Di domenica una volta sì, una volta no, doveva essere una volta al mese, ma la spinta propulsiva è stata eccessiva, è diventata una volta di 15 giorni. Ci incontriamo per bere il tè sostanzialmente, ma adesso se cade, quindi il tè fa già meno effetto, bisogna portarsi qua da fredda, roba un po' più gelata, ma comunque va bene lo stesso. E poi anche per ascoltare qualche invitato o qualche esperto che ci presenta un problema. Quindi gli esperti oggi sono tutti molto esperti, nel senso che abbiamo 4 che di lavoro fanno i proteini biologici, oltre che i formatori, quasi tutti. E stiamo presentando questo libro che adesso distribuirò e poi voi alla fine, se volete, date un'offerta. Se non volete lo tenete lo stesso, perché il libro è edito dalla Fondazione ICU, Istituto Consumatori Utenti, che ha come scopo divulgare tematiche economiche e ambientali dalla parte dei consumatori. Questa è una tipica tematica economica e ambientale, perché l'agricoltura biologica e locale, quindi c'è sicuramente tutto, senza che mi dilunghi, perché adesso l'autore Emanuele Rosamo ce lo illustrerà. Io presento solo lui in questo momento e poi una parola per ognuno dei successivi. Ognuno di loro parlerà brevemente perché non si accoloni nessuno. Emanuele ha fatto una tesi laurea su questo tema, l'agricoltura biologica a chilometro zero. L'ha fatta sulla Sardegna, lui è sardo, di Sassari, forse o Sassari. Ha fatto una tesi che ha vinto il concorso. Chi di voi legge Gaia vede che in ultima pagina c'è sempre il concorso Laura Conti, che da 2 anni si è unificato con un altro, quello dei consumatori. Insomma, la sua tesi ha vinto, e se la tesi che vince è proprio bella, non sempre diventa un libro. Però ho chiesto a Emanuele, fa un libro, ma farlo ancora più bello della tesi, e poi devo dire che è proprio stato eccezionale, perché la tesi era sulla Sardegna, e invece poi è andato a Torino e a Milano Sud e ha studiato lo stesso argomento, cioè il biologico chilometro zero, a Torino e a Milano. Quindi ha fatto tutta un'altra tesi, insomma, che è il libro, oltre alle cose che vedete. Un libro che io vi do perché lo leggiate, perché è veramente utile. Non è bello, è utile. Se tu leggi dici, guarda, si potrebbe fare come a Milano Sud. Lui adesso ci spiegherà in qualche maniera cosa succede lì e come si può fare, visto che ha fatto anche dei confronti con Venezia, perché non diventi troppo semplicistico il discorso. Ma vi assicuro, io sono stato con lui a Torino presentando questo libro nella sede del Movimento dei Consumatori, omologa ma non la stessa associazione di Giulio. Era pieno di gente così, un po' come oggi. La differenza è che lì erano tutti di un grande gruppo di acquisto, quelli che c'erano più o meno, se non sbaglio. E la cosa che mi dicevano fra di loro, non è che usciva nel dibattito, era c'è troppa gente che si incazza con noi perché noi qui con questo grande gruppo di acquisto abbiamo le cose migliori e a meno prezzo, e questa cosa della meno prezzo dava un fastidio enorme a chi voleva invece speculare sulla qualità per magari aumentare. Ecco, questo è stato a Torino. A Milano non sono riuscito ad andare, ma a Milano è l'esperienza forse più importante d'Italia. È un parco a sud di Milano che è partito come un parco agricolo di agricoltura vecchia di tipo chimico e che si sta lentamente trasformando verso il biologico grazie a questa rete, diciamo, dei gruppi, anche dei gruppi d'acquisto. Questo è oggi. Vi avviso già che fra 2 settimane facciamo l'ultimo di questi incontri, domenica 19, sempre alle 5, ora del tè, dove avremo qui Fiorenzo Zerbetto, che è andato a Santiago di Compostela, ne ha fatto un bel pezzo di quel cammino e ha fatto un libro bellissimo che sarà presentato con le diapositive e la musica di questo suo cammino, e assieme la Giovanna Vavolo, che con Carlo Di Biasi sono andati in Palestina e presentano il loro viaggio molto meno bellissimo, con un'altra cosa. Ma li abbiamo messi assieme perché hanno un valore, diciamo, morale simile, anche se poi la sostanza è molto diversa. Quindi io adesso vi distribuisco il libro, do la parola già ad Emanuele, eccolo qua, ne prendete uno per coppia, per famiglia, come chi ce l'ha già non lo prende, così, se mi dai una mano, così, eccolo qua, ce l'hai in mano.
Emanuele, a te la parola. Buongiorno a tutti. Allora, Emanuele parlerà un quarto d'ora, 20 minuti. Gli altri fanno interventi, perciò 5-8 minuti, perché sennò non scappa via Renato che cazzo anche in 6-7. Bisogna finire un po' prima. Scherzo, sto scherzando. Vai. Ciao a tutti. Ringrazio ancora Michele, l'Istituto sulla Fondazione per l'opportunità che c'è stata di pubblicare questo lavoro di tesi e di fare un lavoro nuovo su Torino e su Milano, su queste realtà di applicazione della filiera corta. Brevemente, tanto poi eventualmente il libro lo approfondirete, diciamo, a casa, comunque avete la possibilità di approfondirlo. È diviso in sette capitoli e in due parti. Una prima più di stampo più teorico, dove si parla di agricoltura biologica, normative, stato dell'arte, si parlava ancora di 2011, adesso i dati si stanno appena aggiornando. Si passa poi sulla filiera corta, che cos'è, quali sono le possibilità di applicazione, quindi dalla vendita diretta, dalla raccolta, dai canali corti, quindi non solo intermediario tra produttore e consumatore, che non lo nasconde, cioè che non nasconde l'azienda agricola al consumatore, quindi c'è sempre la possibilità di interagire, di vedere, di avere una relazione diretta, come possono essere gruppi di acquisto, qualche negozio specializzato, le cooperative di consumo come quella di Torino, che quindi conservano molto diciamo, questa comunicazione delle caratteristiche virtuose delle aziende. Si parla quindi di filiera corta, che cos'è la famosa definizione di chilometro zero, che però diciamo, tollera una distanza di 70-100 km dal luogo di origine, anche perché fare chilometro zero a zero su una città come potrebbe essere Milano, si sta parlando di cemento, quindi c'è anche una tolleranza in questo senso. Esaminiamo come dire, tutta la parte teorica legata a questi concetti. Un terzo capitolo che parla un po' delle esperienze internazionali che sono censite, sono state anche censite da altri autori del Politecnico di Milano, Politecnico non facoltà di agraria. Una cosa che è venuta fuori anche sul distretto di economia solidale rurale, cosiddetto DES del Parco Sud, è stato il rapporto di interessamento oltre della società civile ma anche della società scientifica, chiamiamola così, non rappresentata tanto da esponenti del mondo agricolo, quindi universitari e agraria, quanto piuttosto urbanisti, politecnico, architetti, insomma persone che dal mondo agricolo praticamente non c'entrano quasi niente. Quindi è questo un po' tipico anche caratteristico, si riscontra in diverse, quasi tutte le iniziative di consumo critico, dove non è quasi sempre il mondo agricolo a partire, a recepire l'innovazione, il biologico, l'etica, l'economia solidale, quanto piuttosto lo recepisce, lo riceve parlando in termini generali, quindi non dei pionieri, non dei casi particolari, lo riceve come un qualcosa che viene dalla società civile, quindi si adegua alle richieste che ci sono ai consumatori. Fatto sta, finito questo terzo capitolo di analisi delle esperienze internazionali, tra le quali c'è anche qualcosa di italiano, in cui si parla dei mercati di Campagna Amica, di quelli dell'AIAB, delle esperienze di Genova, del recupero di una varietà locale di patate, di reinserimento dentro un circuito alimentare per valorizzare il rapporto filiera agricola e filiera agroalimentare, che deve, diciamo, caratterizzare poi dovrebbe caratterizzare le esperienze di valore di tutela dei prodotti anche a marchio o comunque di un determinato territorio. Finita questa parte si parla del distretto di economia solidale del Parco Agricolo Sud di Milano. Parco Agricolo che è una bretella che abbraccia il centro abitato, da ovest scende a sud e sale poi ad est, un po' il polmone verde di Milano, caratterizzato, diciamo, da una presenza di 1400 aziende che sono essenzialmente riso, mais e zootecnia intensiva, quindi
tanti bovini, problemi di nitrati, di inquinamento, monocultura, sversamento di varie eventuali agrofarmaci, eccetera, eccetera, quindi pressione sulle falde e così via dicendo. In questa realtà fortemente antropizzata, fortemente denaturalizzata, è nata l'esperienza di questo distretto di economia solidale. Distretto di economia solidale che è partito da 2 o 3 aziende, dall'incrocio di 2 o 3 aziende pioniere, in particolar modo un'azienda orticola multifunzionale che faceva anche piccoli cereali oltre l'orticoltura e anche qualche piccolo campo di allevamento. Appunto l'incontro di questa azienda con una serie di consumatori attenti, responsabilizzati, desiderosi di un cambiamento, desiderosi di mangiare bene e anche di conoscere l'origine dei propri prodotti, di fare qualcosa per il proprio territorio che si stava sempre di più cementificando, che stava ospitando sempre più strade, capannoni, cemento, tante cose sfitte che non davano un senso di asfissia a queste persone. È stata un'esperienza molto concreta, nel senso hanno cercato di partire dal piccolo, creando pian piano una rete di contatti che gli ha permesso di arrivare da 2 o 3 aziende in 4 anni più o meno ad adesso, che nell'ultima riunione di distretto che è stata a gennaio hanno comunicato l'adesione di più o meno 25-26 aziende multifunzionali, più o meno tra 10 e 50 ettari, quindi anche piccole dimensioni, qualcuna anche di 5. Adesione di queste aziende a un distretto di economia solidale è un numero di gruppi d'acquisto che si aggira intorno alla 60, tra 70, 60, 80, a seconda delle adesioni che ci sono da parte del centro urbano milanese. 80 gruppi o 80 persone? Gruppi. Per quante persone? Più o meno 60-70. A gruppo. Quindi c'è qualcuno che ne avrà una ventina, qualcuno che inizia ad essere sui 120. Solitamente un gruppo di acquisto quando arriva, un gruppo di acquisto solidale quando arriva sulle 120 persone inizia a gemmarsi, diciamo, si fa dei sottogruppi per una gestione migliore, perché basandosi sul volontariato iniziare a gestire 200 persone, inizia a essere abbastanza... Stiamo parlando di 6.000 persone? Più o meno sì. Non c'è stata, effettivamente non c'è stata un'indicazione precisa del numero di persone coinvolte, anche perché avendo creato, oltre a una rete di rapporto tra gruppi di acquisto e aziende, si è avuta necessità anche di avere dei centri logistici, delle strutture dove facilitare questi scambi, quindi non si possono raggiungere tutti a casa per un problema di distanze, per un problema anche di movimentazione, di spostamento, semplicemente muoversi con un solino in città, raggiungere tante persone ogni giorno. Sono stati creati dei centri, dei punti di raccolta, dei centri di intermediazione, sempre gestiti dallo stesso distretto di economia solidale, che in questo caso ha anche cominciato a creare dei posti di lavoro con un indotto solidale, se lo possiamo chiamare in questo termine. Sono 3, di cui uno abbastanza grande sul comune satellite di Milano, in seconda cintura, che si chiama Corsico. Questo centro di intermediazione prevede anche l'acquisto diretto da parte di eventuali clienti che capitano lì, che vogliono un giorno di consegna, che senza avere una relazione, senza essere appartenenti ai gruppi di acquisto, possono eventualmente effettuare le operazioni di acquisto direttamente in loco. Quindi possono essere 6.000 persone, ma possono essere anche molto di più. Non c'è un dato proprio preciso di quanti sia il numero raggiunto di consumatori che hanno di nuovo attenti. Le caratteristiche di questo distretto di economia solidale, adesso vado anche un po' più veloce, appunto, è abbastanza tutto spiegato grazie anche a una serie di interviste fatte con i responsabili del distretto, che hanno spiegato le loro caratteristiche, la loro storia e un po' anche i loro obiettivi.
Una cosa importante che appunto voglio sottolineare, diciamo, sulle presentazioni è il fatto del valore relazionale e soprattutto della volontà di convertire anche eventuali impegni politici che sono stati in precedenza, sono stati fatti, diciamo, che erano presenti in precedenza verso gli aderenti a questi gruppi di acquisto, che si spendono, che danno anima e corpo nella costruzione di queste relazioni. Distretto economico sociale, l'approfondimento poi lo lascio. Poi a pagina 103 trovate, da 103 in poi, 3 di queste aziende che vengono analizzate più specificamente, no? Per notare il lavoro che era stato inteso, che era stato andare a analizzare i risultati economici delle aziende biologiche che operano in filiera corta, cioè capire se effettivamente conviene per un operatore vendere in filiera corta e quindi anche ricavare un guadagno a fronte di maggiori oneri economici di vendita. È stata notata questa parte anche sul fatto di Milano, per un'azienda zootecnica che si è internalizzata alle operazioni di casificazione, quindi arrivava direttamente all'acquirente finale, diciamo così, che poi era un consumatore di un gruppo d'acquisto, con il suo latte trasformato in 4 tipologie di prodotti. C'è un'analisi economica anche più approfondita che non parla tanto di prezzi, ma parla più che altro di ricavi. Questa è una cosa più da parte del produttore, un refuso ancora dalla vecchia tesi virale. Parlando invece dell'esperienza di Torino, del gruppo di acquisto collettivo, cambia anche nome, nel senso, prima stavamo parlando di un distretto di economia solidale, un qualcosa creato da produttori e da consumatori uniti da un comune obiettivo, che hanno delle assemblee annuali, che hanno dei tavoli di lavoro, che hanno una partecipazione democratica molto spinta, di base, diffusa e molto attiva. Cambia un po' la visione di questa partecipazione e di sentimento dell'iniziativa su Torino, nel senso, che cos'è questo gruppo di acquisto collettivo? È una cosa che, tra l'altro, notizie di un mesetto fa più o meno, andrà ad evolvere su una cooperativa di consumo, quindi si va a strutturare proprio con una struttura, diciamo, una struttura legale un pochino più complessa per sopravvivere. Il gruppo di acquisto collettivo, nato da un'idea della provincia per diffondere l'uso di prodotti di qualità anche sulle fasce più povere della popolazione, ha iniziato ad evolversi fino a raggiungere un numero che conta più o meno 1300 famiglie. Quindi queste qui vanno poi moltiplicati per il numero di persone in famiglia, che è un po' alto da dire, però male, i numeri, le cifre, diciamo, le grandi linee sono queste. Gruppo di acquisto collettivo che, a differenza del distretto economia solidale, come caratteristiche del proprio prodotto, valuta molto anche l'aspetto del prezzo. Cioè, se nel distretto contava di più la località per avere un presidio territoriale, per avere economia sul territorio, per difendere il parco agricolo sud, la priorità di un gruppo di azione collettiva, di acquisto collettivo, è, diciamo, difendere più la parte del consumatore, sotto un pelo più di sbilanciamento verso questa caratteristica. Caratteristica che poi può essere, diciamo, riassunta in prezzo biologico e locale. Questi sono i capisaldi di questa iniziativa. Iniziativa che era nata nel 2009, appunto, evolve il numero di 1300 famiglie, adesso arriva alla costituzione di una cooperativa. Anche
questa c'è un approfondimento, vi lascio l'approfondimento sul libro per non rubare anche troppo spazio, perché se ne può parlare in un secondo giro. Abbiamo detto prima, prodotto di qualità a un prezzo minore, che sta facendo arrabbiare un po' anche quelli, le persone, negozi, non so bene che cosa ti abbiano... dei negozi del Ma è concorrenziale anche con i supermercati? Concorrenziale con alcuni tipi di supermercati, nel senso che si trovano, per esempio, abbiamo fatto un esempio riferito a una mela, un confronto su un supermercato, loro sono in centro, avevano sede in centro a Torino, essendo un movimento dei consumatori, fanno l'analisi anche fanno un'elevazione dei prezzi su tutti i vari tipi di supermercato. Nel momento in cui c'ero io era appena arrivata un'analisi sul prodotto mela, quindi, per fare un esempio, e loro erano con una mela biologica locale, varietà locale, 10 centesimi più bassi, credo di una mela commerciale, non mi ricordo la marca. Comunque se uno era 1,30 €, loro erano sotto 10 centesimi più 1,20 €. Non è sempre così, ci sono delle cose che poi ai supermercati trovi a un livello di prezzo più basso, per tantissimi alternativi. Però è già un bel aiuto, ci sono anche delle proiezioni dei grafici, degli andamenti stesso sul libro, dove si può notare anche con cifre quali possono essere gli indicatori di prezzi di questi prodotti. Quello che succede sostanzialmente conviene questo metodo di vendita conviene per il consumatore sì, bisogna vedere poi adesso se conviene anche per il produttore, adesso magari ne parleranno anche loro delle loro esperienze, del fatto di come debbano bilanciare tempo, risorse, vita lavorativa sulla campagna, poi raggiungere il consumatore. E questi due esempi danno un'idea di come una concertazione tra produttore e consumatore possa portare ad iniziative di lunga durata, perché il problema di queste iniziative della filiera corta in generale non è tanto iniziale ma quanto continuare, cioè proprio dare una durabilità estesa all'iniziativa, che può essere un distretto, che può essere un gruppo di acquisto, che può essere una cooperativa. Durata che può essere fatta sia attraverso, parlando del lato dei consumatori, sia attraverso il volontariato, sia attraverso creazione di posti di unità lavorative, e durata che dal lato del produttore deve venire incontro alle sue esigenze, perché comunque il produttore rimane tale e come tale deve rimanere, deve essere un bravo agricoltore, deve essere per coscienza comune il fatto di creare questo risultato e questa relazione. Su questo magari mi fermo, poi eventualmente sul secondo giro ne riparliamo anche dopo aver sentito le impressioni. Allora, Emanuele ci ha buttato in sassa, avete il libro, quindi potete approfondire. Lui parlava e seguiva esattamente tutto il libro. Quindi. Allora sentiamo Andrea Giubilato con l'azienda La Vera Terra, che potete vedere in copertina del libro. Questa è la fotografia di uno dei suoi campi e l'abbiamo ringraziato per la prestata. Andrea. Sì, una piccola nota subito, si chiama Madre Terra, non La Vera Terra. La vita che ti siamo. È al treppido del negozio di prodotti biologici, che si chiama La Madre Terra. Non l'abbiamo cambiato il nome adesso, nome vecchio, dal 88 siamo partiti in 2 soci a Santa Maria di Sala, perché siamo nella zona più inoltrata della provincia di Venezia verso il confine di Padova, con un'azienda orticola di circa 3 ettari. Io racconto la storia e l'attività che svolgiamo, sono circa 4 ettari, quelli che coltiviamo, di cui quelli che coltiviamo realmente sono 3 ettari e 2, perché 8.000 metri che si sono dedicati a tutta quella parte che potete osservare in fotografia, che sono le siepi, in fondo a quelle siepi con la prima
visione che vedete dei campi coltivati, c'è uno stagno, un piccolo boschetto, insomma, no? Per cui l'ambiente noi abbiamo dato la nostra impronta non solamente per la parte coltivata ma per la parte selvatica anche, insomma, questo per capire che tipo di agricoltura anche che facciamo, insomma, ecco. Per cui quello che vedete in fotografia sono i due campi di un pezzo dell'azienda, li vedete che sono anche con la baulatura, per cui all'interno dell'azienda coltiviamo tutte quelle diversità di ortaggi che ci sono, circa una quarantina di specie differenti. Sono coltivate in una sistemazione idraulica agraria che è una sistemazione ereditata dal 100 d.C. di epoca romana, per cui i campi con la baulatura, le siepi, le careggiate, i cardini, i decumani, adesso non spieghiamo tutta quanta questa storia, però ha un valore inestimabile questo aspetto, perché nel territorio, operare nel territorio attraverso l'agricoltura che comunque modifica gli stati naturali, cioè fa sparire il bosco. Noi abbiamo lasciato un pezzettino di bosco perché è quello il riferimento che abbiamo per quanto riguarda la coltivazione, cioè, vorremmo cercare di copiare da quell'ambiente, insomma, no, le cose più importanti, insomma, gestire la nostra azienda che produce biomassa orticola, insomma, no, prendendo la filosofia del bosco, insomma, no, ecco, tanto per spiegarci, per cui lì, insomma, si possono vedere, vedete le baulature dei campi, per cui sono rimaste quelle baulature di epoca romana, insomma, dove percorre la siepe alla sinistra della fotografia, quello sarebbe un cardine, insomma, no, che poi come era in epoca romana, insomma, non c'erano strade lastricate. Bon, detto questo, appunto, attraverso la fotografia, che non trovate scritta nel libro, ma adesso lo sapete che è la nostra fotografia della nostra azienda, cioè non è un luogo qualsiasi dove si fa agricoltura biologica, è un luogo dove dal 98 si fa agricoltura biologica, in questa maniera che ho cercato di riassumere. Vendiamo direttamente i prodotti che produciamo in azienda. Ci sono circa un'ottantina di consumatori che provengono dalle zone adiacenti, Milanese, Spinea, qualcuno che viene dalla provincia di Padova, dalla via del Brenta. Il motivo per cui questi consumatori vengono a fare la spesa da noi, il primo motivo è che trovano un prodotto fresco, trovano un prodotto di qualità, nel senso che non c'è un prodotto come quello che vedete ai negozi del biologico nel settore frutta e verdura, insomma, no? Dove c'è un prodotto che sta una settimana, che è lì, è ormai finito nella sua vita, insomma, ma trova un prodotto che è stato raccolto il giorno prima o la mattina stessa. Questo è molto importante. E solamente una persona che ha un interesse nel sentirne il sapore fa questo passo, e da noi, per capirci, viene un consumatore che al primo posto mette questo: il sapore del prodotto, la qualità del prodotto, la freschezza del prodotto. Dopo mette la questione locale, il luogo di dov'è, cioè il fatto che lo produciamo noi e ci tiene che lo facciamo noi, perché abbiamo anche qualche prodotto che acquistiamo e vendiamo in azienda e non è nostro, una cooperativa che fa l'agricoltura biologica, che è la cooperativa Taviso di cui siamo soci, ma le carote ad esempio non le facciamo, per cui le comperiamo, insomma, no. Però il cliente ci tiene ai nostri prodotti. Altra cosa a cui è interessato è il biologico, ma lo metto dopo questi elementi, perché è così che funziona da noi, insomma, no? E le persone che vengono ad acquistare i prodotti sono persone che non hanno fatto quella scelta, perciò quella salutistica, quella del biologico, per questioni o salutistiche o di no, l'hanno fatto perché gli piace mangiare, perché a casa cucinano, perché si portano a casa le spese di verdura e fanno da mangiare, che siano persone che fanno gli operai normalmente o persone che fanno i dirigenti in azienda, insomma, no? C'è di tutto che viene. Comunque è certificata biologica? Sì, l'azienda è certificata biologica, insomma, non dall'88, per cui... Però volevo dire che cosa muove il tipo di persone che vengono a fare la spesa da noi, insomma, no? Per cui questo fatto di fare la spesa è una roba rituale, ed è una roba importantissima per quel gruppo che viene, perché deve darci una continuità. Uno non può venire una volta perché fa un'opera pia, insomma, non per noi perché siamo dei bravi ragazzi, eravamo dei bravi ragazzi, insomma, adesso ormai abbiamo una certa età, insomma, per cui lo fa perché è una bella idea quella che abbiamo avuto, lo faccio perché, insomma, no, mi piace che così qualcosa di buono faccio, insomma, lo fa per se stesso perché gli piace mangiare. Questa è la molla che fa scattare il meccanismo, che la nostra azienda ha potuto viversi e ci vive ancora in maniera più che buona, insomma, no, attraverso questa forma di relazione che abbiamo con i nostri clienti.
la ritualità per cui il venerdì, il sabato, la continuità è importantissima, insomma, no? Che hanno i nostri clienti, la fiducia che hanno in noi, perché venendo nel luogo possono vedere che cosa coltiviamo, vedono quella fotografia dal vivo, cioè si rendono conto, parlano con noi, vedono la nostra faccia, non vedono l'etichetta di un prodotto, insomma, no? Vicino a questo, però ovviamente non è che per questo siamo contrari a portare il prodotto in giro, c'è un piccolo gas da Marghera che acquista da noi una ventina di spese alla settimana, dove anche in questo abbiamo dato un'impronta un po' particolare, cioè uno non sceglie che cosa vuole o non vuole, insomma, no. Con 10 euro fa una spesa che è dai 4 ai 5 kg a seconda della stagione, con i prodotti stagionali, e scegliamo noi senza annoiarlo, non è che gli diamo 5 kg di patate e una lattuga, insomma, no, ma dobbiamo garantire una certa diversità, insomma, no, per cui ci vuole una certa, come dire, finezza nel mettere insieme cose differenti all'interno della borsa e variano in continuazione con la stagione. Perciò la stagionalità è impossibile impararla nel sussidiario delle scuole, insomma, no? O attraverso quell'aspetto così rigido, istruttivo, insomma, nella quale devi comunicare che cos'è ho comunicato che cos'è la stagionalità, perché ho fatto il calendario, ho fatto la fotografia, l'ho studiato, ora non serve, secondo me, insomma, non serve, bisogna impararla. E impararla, questo aspetto che è quello del mangiare, che è quello della stagionalità, lo impari tirando fuori da te, avendo una tua esigenza, cioè non lo acquisisci da fuori, sei tu che devi metterti, che devi cercarlo, che devi interessarti, che devi vederlo. Solamente in quella maniera, voglio dire, nel tempo siamo riusciti ad avere questo zoccolo di clienti che vengono da noi, più questo piccolo gas con il quale comunichiamo in questa maniera, insomma gli diamo i nostri prodotti, dopo un po' di tempo ci si capisce se ci si annoia o se va bene, insomma, noi sembra che vada abbastanza bene. Una piccola cosa che è stata fatta in azienda, oltre ad altre ricerche, insomma, non fatte, è stata quella una tesi di laurea fatta da una collega che si è laureata, una collega di Emanuele, appunto, che si è laureata 2 anni fa all'Università di Agraria a Padova e ha fatto uno studio sui nostri clienti, per cui ha preso un po' questi clienti attraverso un questionario, gli ha chiesto perché venite a comprare quali prodotti, insomma, no? Perché li pagate di più, che cosa vi interessa, se sia fresco, se sia che costi poco, insomma, no? Gli ha chiesto da dove venite, per cui ha cercato di fare la mappatura della distanza delle persone da dove vengono, insomma, no? Gli ha chiesto se siamo simpatici o meno, insomma, no? Quando vediamo chi è più antipatico del gruppo, insomma, no? Tutta una serie di cose piacevoli, insomma, ed è uscita questa tesi che è molto carina, e vicino a queste ci sono altre tesi di laurea che facciamo, che vengono svolte in azienda su questioni tecniche, agronomiche, chi studia un insetto, l'Università di Biologia adesso sta facendo un lavoro sui bioindicatori, cioè sul fatto di coltivare biologico ha un senso anche perché si sviluppa una microfauna, una microflora diversa nei suoli, eccetera. Allora, siamo molto disposti a questo tipo di relazione, perché il problema più grosso che questa è una roba personale, insomma, no? Che c'è nell'affrontare l'attività agricola del cittadino ai nostri tempi, adesso è diventato un po' di moda, per cui sono molti giovani che fanno i contadini, insomma, ma ai nostri tempi era quello non restare nella famiglia della cui facevamo parte, perché era un grosso problema, insomma, no? C'era una gestione patriarcale, una gestione di grande sofferenza, non esistevano relazioni, l'azienda agricola era un posto chiuso, è un posto quasi maledetto, insomma, no? Per essere chiari, non c'è quella poesia che sentiamo a volte di tinta, insomma, no? È un posto di grande sofferenza. Il fatto di invece impostare un'azienda diversa con le relazioni con i consumatori, questo è un aspetto fondamentale per riuscire a dare un aspetto diverso all'attività agricola. Ultima cosa che facciamo in azienda, dal 2003 circa c'è una scuola esperienziale, dal 2003 circa, una scuola esperienziale, si chiama Scuola Esperienziale Itineranti di Agricoltura Biologica, con l'Università di Padova ad Agraria qualche volta siamo entrati in contatto, hanno fatto un master sull'agricoltura, tanto per spiegarci, è durato 1 anno l'università, poi è finito subito perché i professori che insegnavano le materie curricolari normali facevano anche le lezioni di agricoltura biologica. Gli studenti non sono proprio macachi, insomma, no, non sei iscritto
nessuno il secondo anno, perché andavano a ascoltare questi qua che avevano letto il libro e gli spiegavano, cioè, ma loro l'hanno fatto apposta questo meccanismo, in modo da togliersi dalle scatole il fatto di fare il master e di occuparsi di agricoltura biologica. Noi l'abbiamo fatto, non si è iscritto nessuno. Abbiamo fatto qualche incontro lì all'università, qualche convegno, che però appunto dopo un tempo abbiamo capito che non c'era relazione, per cui con alcuni agricoltori, uno da Padova, uno da Treviso, aziende agricole, con dei tecnici, con una professoressa dell'università, una entomologa, insomma, abbiamo fatto questo piccolo gruppo con Filippo Zaccaria, c'era anche a quel tempo, insomma, ecco, che è un'altra persona del padovano importante che ci ha un po' guidato, insomma, su questo percorso. Abbiamo pensato di fare una scuola noi, di farla itinerante sulle aziende diverse, si svolge il venerdì pomeriggio e il sabato tutto il giorno di una volta al mese e dura un anno. Le persone che si iscrivono sono tra le più disparate, gran parte sono quei ragazzi che vedete prima che sono importantissimi per il futuro delle nostre attività, insomma, che sono quelli che gli muove qualcosa sull'agricoltura ma non hanno la praticità, perché l'università non gliela dà, insomma, a parte che si iscrivono anche l'assistente sociale o l'ingegnere aerospaziale, insomma, no, per cui abbiamo una varietà incredibile, insomma, di persone. Su una circa, insomma, una settantina di persone che hanno girato per la scuola esperienziale, più del 50% ha continuato a lavorare in agricoltura, ha aperto delle aziende, qualcuno ha lavorato nelle cooperative sociali, una a Bassano, una è nata a Piove di Sacco, nel Trevigiano ce ne sono due, insomma, no, ecco. Questo grazie a questo fatto di praticare, di imparare attraverso il fare, insomma, no? E succede questo, nel senso che facciamo anche una parte teorica, però poi si viene in campo, insomma, no? Ecco, cioè si semina, si raccoglie, si fanno le lavorazioni del suolo insieme, insomma, è una cosa che la trovate nel sito internet, ecco, la scuola esperienziale, eccetera, è una cosa importante perché sarebbe un altro passo che sarebbe quello di riuscire a far venire anche alla scuola qualche consumatore o qualcuno dei ristoratori, insomma, no? Qualcuno che fa da mangiare, perché è da là che capisci una materia prima che usi, da dove viene, insomma, no? Per cui sarebbe un bel... C'è un sito proprio della scuola esperienziale itinerante di agricoltura biologica viene fuori per primo, insomma, no? Se uno va su Google o se scuola esperienziale itinerante di agricoltura biologica. Ecco, questo è in summo una montagna di cose, insomma, un po' che facciamo e le facciamo anche tenendo sempre qualche contatto, insomma, vari... Posso fare una domanda? No, io direi scusami, facciamo parlare tutti, se no fino a parlare solo un paio di persone. Chiedo proprio scusa, poi tu sei la prima che interviene, anzi la seconda perché c'è stato... Era una domanda per tutti comunque, quindi la faccio dopo. Dai, allora Maurizio Galvan, presentati da solo, dai, Otto Cubalino, Telarino, io penso che è stato abbastanza tra i primi, nel 78-79 abbiamo preso una casa a Telarino, ma eravamo un gruppo di amici del Movimento per la Pace, quindi non eravamo contadini, ognuno aveva le sue cose da fare. Però avendo preso questa casa in campagna ci siamo chiesti che era meglio mangiare la roba nostra, far l'orto. Avendo io trovato una ragazza che abitava a Cavallino invece, che i suoi genitori erano agricoltori professionisti, quindi con serre, col camion, che per tutte le mattine prendevano la loro roba, abbiamo provato a osservare cosa facevano loro per produrre e vedevamo che buttavano moltissima chimica. E i genitori appunto di questa ragazza, si chiama Romano Castelli, qualcuno la conoscerà, dicevano che bisognava fare così perché sennò la roba non cresceva. La cosa è anche probabilmente vera al Cavallino, perché dopo anni e anni che buttano chimica il terreno si era abbastanza, per dire, deprivato di vita, per cui la roba effettivamente veniva male senza chimica. Allora siamo andati dalla nonna di Luana a chiedere: ma una volta come facevate? Dice: ma no, io non buttavo niente. Quindi con questa semplice domanda abbiamo detto: vabbè, facciamo l'orto senza buttare niente. E insomma ci siamo riusciti. Poi, visto che abitavamo in tanti in questa casa, qualcuno ha detto: io voglio fare il contadino. Io ho già il mio lavoro, vi do una mano, vi vendo la roba se volete.
e ho creato un piccolo gruppo a Mestre, avevo una Mi8 rosa, qualcuno forse ricorda, non so, caricavo, facevo 2 giri alla settimana con 25 cassette, quindi avevo 50 persone e questo riusciva a dare da mangiare a questi 2 ragazzi che producevano. Poi varie vicissitudini, ci siamo lasciati, cose del genere, io sono stato lì con la terra e mi è toccato fare anche il contadino. Ho cercato negli anni sempre di avere dell'altra gente che facesse il posto mio, ma è stata sempre una cosa molto difficile. Comunque il dramma vero di questa iniziativa culturale è che finché vi vendevo io a costo zero, solo mi pagavano la benzina e stavo tutto dalle 2 pomeriggio alle 8 di sera a fare 25 cassette in 25 case diverse, ci vuole incredibilmente 5 ore perché ci metti dai 20 ai 30 minuti a fermata, che vai su un posto, scarichi la cassetta giusta, ti fai dare i soldi, riparti, sono 25 minuti. Quindi non era un sistema, come dire, molto produttivo. Comunque finché facevo io questa cosa qui, loro prendevano uno stipendio, i 2 coltivatori. Quando abbiamo detto, ho avuto l'idea, apriamo un negozio a Mestre, che è stato Natura Vera in via Querini, che poi è stato assorbito da un altro gruppo, è andato in via Costa, e da via Costa adesso è diventato Natura Sì, come si chiama? Ed è in via Torino, cioè, il nucleo è stato qua. Però prima, aspetta, via Querini, poi in via Felice. no, dietro di là. Via Selvatico vicino a Massari, primo negozietto di Lì Luciano, c'era, dopo in via Felisati. insomma, c'è stato vari passati, insomma, praticamente con amici, eccetera. Quando abbiamo aperto i negozi sono cominciati i drammi economici, perché i 50 persone che io pensavo che venissero in negozio si sono ridotti a 5, perché un conto avere la roba a casa, un conto dar fin in negozio a comprarla, quindi sono spariti quasi tutti i compratori. I nuovi erano dei nuovi, ma era la signora, magari veniva la signora a comprarsi il caffè Uciri perché era più buono dell'altro caffè che trovava in giro. C'era quella maniaca che voleva solo quel tipo di pasta, per cui il negozio costava tantissimo avere tutta la gamba e alla fine non. Ogni volta che mettevi la chiave dentro la porta ci volevano, adesso c'erano le lire, comunque grosso modo ci volevano 100.000 lire ogni volta che mettevi la chiave ogni mattina dentro la porta. Quindi avere un negozio è un costo infinito. Poi il personale deve essere in regola, quindi è stata una debacle terribile avere i negozi, però per fortuna questo piccolo negozio è stato preso poi da questa multinazionale, dove sia, e in via Torino mi pare che funzioni, almeno. Anche Stennio, che è mogliano, invece è riuscito a sopravvivere, si è aperto 2 o 3 negozi addirittura, no? Quindi Luciano Del Bello, chi se lo ricorda, è stato assolutamente il primo che aveva un negozietto dietro il Massari, un buco, e con le mensole, quelle da 30 lamiera, con la carta sopra, ci metteva sopra il sacchettino di soia, una carota, cioè c'è una cosa particolarmente carina, il riso invece sfuso, insomma era una cosa molto carina. E poi lui ha aperto un bel negozio qui in fronte a casa di Michele e noi che volevamo, eravamo come dire produttori, diciamo le verdure, volevamo unire le forze, ma non c'è stato verso. Quindi c'è stato anche, come dire, difficoltà di pochi anche a separati, insomma. Poi i primi gruppi d'acquisto che si sono affacciati non si chiamavano gas, ma era il gruppo acquisto sfigati, perché venivano una volta, poi non ti vedevi più, poi tornavano dopo un mese. Non si è mai riuscito a programmare nulla. Poi apparivano d'inverno, ma non è più niente. Insomma è stato così. Per cui grosse difficoltà. C'è da dire che però è stata che noi non abbiamo mai voluto comprare la roba del Tamiso, quando finivamo era finita. Però questa è una cosa che non aiuta il consumatore. Il consumatore vuole comprare anche la roba del Tamiso.
la mela, la banana, addirittura il limone. Da noi non abbiamo mai fatto questa politica e questa ha penalizzato sicuramente. Fare solo più prodotti propri non ce la fai. E quindi io credo che tutti i negozi o i gruppi che vendono roba a casa continuano anche da altri. Ma può andare bene, però non è più chilometro zero, non è roba tua, cioè, è una filosofia che insomma dobbiamo dircela questa cosa. No, è così. Qual è la morale di questa tua lunga favola? La morale è che se la fai in modo professionale ce la puoi fare a costo di soffrire per il diavolo. Io so, per esempio, adesso non vorrei dire sopra lui, io so che sono in 3 che lavorano, ma non è che si pagano, hanno fatto i grossi sacrifici. Andrea, la prossima azienda, anche per Giorgio mi pare che davi nell'oro. No? Loro sono professionisti nel senso che fanno solo questo, ma mi pare che spendano più che prendono, no? Direte voi. Quindi essere professionisti sì, però in realtà chi guadagna qualcosa è quello che fa commercio anche. Se non fai un po' di commercio io credo che da solo non fai niente, ma perlomeno qui che da gennaio ad aprile non hai niente di capo. Adesso noi siamo praticamente disperati, anche a giugno perché siamo disperati che ha sempre piovuto, non abbiamo ancora piantato nulla. Né io, né lui. Bravo. Passiamo la parola. Siamo per Giorgio, allora Filippi dell'azienda Heroes Marino Marconi. Ah no, aspetta, ancora un appunto molto polemico. Quando abbiamo aperto questi negozi, quindi dall'80 in poi, i verdi non c'erano, non vendevano nel negozio, non c'erano i verdi che compravano nulla di biologico. Veniva qualche comunista e qualche signore in pelliccia. Quindi avevamo queste due figure, quelli con la con l'R4, quelli con l'R4, va bene, e che pagavano sempre di meno, perché non ce li avevano, e la signora in pelliccia che aveva solo la crema di qualcosa. Va bene, ecco, i verdi non c'erano, io per 10 anni sono incazzato con i verdi. Adesso sono scomparsi per fortuna. Sono scomparsi. Pier Giorgio De Filippi, la mia è un'azienda di una ventina di ettari a Marconi, quindi una zona perurbana. Ventina? Una ventina. È un terreno che ha comprato mio padre, per fortuna, perché ovviamente varrebbe tantissimi soldi e io non sarei assolutamente oggi in grado di comprarlo con la mia attività di agricoltore. Come? Devo dire che è sempre stato il mio sogno da bambino. Leggevo Pasolini, vedevo questi film di Olmi, e quindi già a 15, 14, 16 anni pensavo che sarebbe stato fondamentale cercare di salvaguardare un atteggiamento, un rapporto diverso con la terra rispetto a quello che vedevo che stava prendendo piede attorno a me, no? Cioè, io vivevo a Sant'Armina di Sala, comunque che è un paese di campagna, e i miei compagni di scuola erano figli di contadini molto spesso, ma che cessavano di essere contadini per andare a lavorare in fabbrica. Quindi ho potuto vivere quel momento di transizione in cui si abbandonavano abitudini secolari, dei rapporti di sostenibilità con l'ambiente, per da un lato passare a un'agricoltura assolutamente industriale, andare dal consorzio agrario a dire darmi robe buone che uccidano tutto e che mi facciano fare raccolta con meno fatica possibile, e dall'altro appunto a integrare il reddito scegliendo di diventare altro, andando a lavorare in fabbrica o diventando altro ancora. E io ritenevo questo una perdita culturale, una perdita di tradizioni secolari o millenarie, no? Citava appunto
giubilato il fatto che Santa Maria di Sala aveva conservato quell'articolato romano intatto. È un miracolo che aveva attraversato 2000 anni. Adesso cosa è diventato l'articolato romano? Una lottizzazione. Cioè hanno usato i cardi e i decumani come se fosse una lottizzazione industriale già fatta, ci hanno costruito, oppure urbana, e ci hanno costruito in mezzo tranquillamente. Vedendo questo, che insomma sostanzialmente pensavo che cos'è l'Italia, ha un valore per il proprio patrimonio di biodiversità, di cultura alimentare, di tradizione storica. Noi non abbiamo grosse materie prime, non siamo una potenza in nulla, quindi una volta che abbiamo distrutto la nostra peculiarità, cosa potremmo diventare? Un luogo di transito, dei camion, no? Quindi proprio per in qualche modo lottare contro questo ho scelto di provare a trasformarmi in agricoltore e in agricoltore biologico, in una situazione, in un contesto che non capiva assolutamente questo tipo di scelta. I contadini attorno a me erano appunto quel tipo di contadino che aveva scoperto la libertà dalla fatica con l'uso della chimica e non capiva assolutamente che la chimica potesse essere un problema. Magari erano tutti vittima della malattia di Porto Marghera, ma non mettevano in relazione le cose, non riuscivano a mettere in relazione le cose. E il potere politico considerava il territorio una fonte di possibile sviluppo. Il terreno è quello che non è ancora stato edificato e che sarà edificato tra poco, che potrebbe esserlo, quindi creando case, fabbriche, quindi poi strade, poi altro, che secondo l'ottica normale del politico che ancora impera è l'unico modo di sostenersi e di vivere. Quindi io ho cominciato anche con l'esempio di persone come Andrea Giubilato, che ha cominciato qualche anno prima di me e che mi dimostrava possibile un rapporto col territorio, cioè una sostenibilità, no? Lui ha cominciato però con 5.000 metri, poi con 1 ettaro, poi con terreni a volte anche dati in affitto, incomodato, no? Quindi un riconoscimento della volontà virtuosa di un giovane che cominciava, e con subito delle persone che dicevano beh, le intenzioni sono buone, il prodotto buono, sano, costa poco, andiamo a comprare lì. Speravo che lo stesso di fare lo stesso a Marconi. In realtà ho trovato delle difficoltà molto più grandi. Agire in ambito periurbano a volte è più difficile che trovarsi in aperta campagna. Poi avevo un'azienda molto più grande, quindi molto più grande vuol dire potenzialità maggiori, ma anche costi gestionali di partenza molto più alti, tasse e quant'altro. E poi ben presto sono entrato in collisione con le amministrazioni municipali che volevano realizzare l'ampliamento della zona industriale sul mio terreno, che quindi mi hanno costretto a spendere un fracasso di soldi di consulenti, avvocati, architetti, compagnia bella, che dialogassero con questi, ma ovviamente i consulenti bisogna pagarli, quindi hanno appesantito la gestione. Quindi sin dall'inizio, un po' perché ho cominciato dopo e avevo degli esempi davanti a me, un po' per necessità mi sono posto il problema di ragionare in termini di distretto, cioè di pensare che questa scelta aveva un valore se veniva riconosciuta dal territorio, se in qualche modo, magari pochi, ma si creava una comunità attorno che progettasse insieme. E questo è avvenuto solo in parte, cioè è avvenuto in termini teorici. Cioè, il Rosmarino, l'associazione Seminati che ho creato dopo, io stesso siamo sempre stati impegnati in molti tavoli di discussione, che però si sono fermati a alcuni tavoli di discussione, al recepimento di spunti più o meno astratti, e non sono mai riusciti a diventare progetti reali che incidessero. Per cui in realtà la gestione di questo sogno
è restata in buona parte a spese mie e di poche persone che poi col tempo si sono associate a me e hanno condiviso le spese. Negli ultimi tempi, io sono un produttore prima cerealicolo, perché ovviamente avendo poca esperienza, avendo una superficie abbastanza ampia, ho pensato che la cosa più semplice fosse fare frumento principalmente, mais e pochi altri cereali, anche perché avevo la fortuna di avere vicino a me Bruno Moro, un altro storico agricoltore, che aveva anche un forno dove faceva il pane, quindi lui mi ha incoraggiato e disse sì, coltivami questo tipo di frumento, questo tipo di cereale, lo conserviamo in determinati contenitori che possiamo costruirci insieme. Io, Bruno Moro, vado poi tutte le settimane a macinarlo a Giavara del Montello, dove esisteva un mulino a pietra, e ci facciamo la farina tutte le settimane, facciamo il pane e io sono in grado di pagarti settimanalmente. Allora parlo all'inizio degli anni 90, 60-65 mila lire al quintale, che era più del doppio rispetto di quello che avrei avuto vendendo frumento normale presso i consorzi agrari, cosa che mi manteneva in equilibrio, cioè non ci guadagnavo niente, però sicuramente almeno non ci rimettevo calcolando le pure spese di coltivazione, considerato anche che la produzione si abbassava di un 30%. E disgraziatamente poi Bruno Moro è andato in pensione, ha chiuso il forno e io ho dovuto venderlo al grossista. Allora nascevano i primi grossisti specializzati nel biologico, che all'inizio erano interessati ad acquisire le aziende biologiche del territorio, ma soprattutto per crearsi una fedina, un accreditamento, perché passavano dal convenzionale al biologico. Quindi ai primi anni mi garantiva un discreto prezzo, portava anche i suoi clienti internazionali, americani, austriaci, eccetera, a vedere l'azienda, a vedere che il grano biologico esiste davvero, è sul campo, eccetera, eccetera. Questo è durato 2 anni, già al terzo anno, molto meno, al quarto anno, era già diventato grossista un impero, per cui go-go camionate da Porto Marghera, che è di frumento biologico che arrivava da tutto il mondo. A quel punto i miei 50 o 100 quintali di frumento sono una perdita di tempo, te li pago al 20% di più della borsa del prezzo fissato dalla borsa di Bologna, quindi vuol dire rimetterci alla grande. Allora mi sono convertito all'ortaggia diretta, non devi passare attraverso il trasformatore o il grossista. Il problema è che l'ortaggio sta sempre diventando di più diciamo, legato al supermercato, no? Perché purtroppo le persone hanno sempre meno tempo, hanno dei consumi alimentari sempre più standardizzati e la fatica di spiegare che le zucchine non crescono a febbraio sta diventando enorme, cioè una lotta contro i mulini a venta. C'è sempre almeno 2-3 mesi di sfasamento tra la produzione, cioè la tempistica della produzione locale, e quello che il consumatore mi chiede. Cioè all'inizio di febbraio-marzo tutti volevano verdura a foglia, cime di rapa, spinaci, bieta. Ovviamente a febbraio ci sono state le gelate, non avevo la bieta, non avevo il cime di rapa, le ho piantate a marzo, adesso sono strapieno, se volete ve le regalo a camionate. E ovviamente cosa vendo? Zucchine e pomodoro, perché praticamente mi chiedono soltanto quello, che compro ovviamente al Tamiso perché devo pure vivere. e di questo me ne sono reso conto ben presto. E allora ho fatto un passo indietro, ho pensato, ma ragazzi, finché restiamo isolati, finché un'azienda agricola non riesce a creare una cultura attorno a sé, a coinvolgere il territorio, prima o dopo invecchiamo, e se non ci uccidono prima le difficoltà economiche, lo fa comunque l'età, prima o dopo la nostra esperienza si chiuderà e non so che frutti avrà dato. E allora come si fa a coinvolgere il territorio? Pensando ai consumi più facili, che sono più di massa, di nuovo i cereali.
la maggior parte del territorio veneto, ma anche della pianura padana, è coltivata a cereali. La base della dieta mediterranea sono i cereali, ovviamente. Sono anche quelli che poi comportano, tra parentesi, la maggior parte dei problemi di salute. E allora però mi sono mosso non singolarmente, ma cercando di partire dalla base, quindi dalla selezione di varietà antiche, autoctone, che quindi non dovessi andare a comprare per sozi agrarie e potessi autoprodurli, e soprattutto mettendomi in contatto con altri agricoltori in modo da creare un progetto di filiera. Il progetto di filiera vuol dire mettere insieme più produttori, mettere insieme i trasformatori primari, in questo caso il mulino, e i trasformatori secondari, i forni, chi lo può trasformare in birra, chi lo può trasformare in latte. E così abbiamo fatto, abbiamo creato una piccola associazione, Filiera Corta dei Cereali Bio, con come ripetila? l'associazione Filiera Corta dei Cereali Bio e dei cereali antichi bio. È molto lungo, e l'associazione è molto piccola, che è una gemmazione dell'Associazione Veneta Produttori Biologici. Attualmente il mulino è il Mulino Rosso, che è un mulino a pietra del Veronese, quindi siamo più o meno a 100 km, insomma, rispetto a me, insomma, la distanza. Però vedo che si stanno interessando degli altri piccoli mulini che hanno magari delle produzioni, sono in parte biologici e vorrebbero diventare completamente biologici, quindi vedo che soprattutto nel Vicentino, devo dire che nel Vicentino sta avendo un certo riscontro, un po' perché c'è una maggiore tradizione di collaborazione anche tra le stesse aziende agricole. Per esempio hanno rilevato, in collaborazione con le amministrazioni comunali, hanno rilevato una cantina sociale che aveva chiuso e l'hanno fatta diventare la sede del mercatino biolocale, solo con prodotti locali. Arriva il vino locale, le mele locali, eccetera, eccetera. Una volta alla settimana, e funziona. Pur essendo a Malo, sì, pur essendo campagna, e presso la cantina sociale fanno anche corsi di agricoltura aperta a tutti. Cioè un mio amico con altri del paese ha scritto nella bacheca che erano disponibili a realizzare un corso di potatura, e lui è arrivato 10 minuti di ritardo rispetto all'inizio della lezione, gli hanno telefonato a casa dicendo: come fai? Arriva, guarda, ci sono tante persone iscritte, cioè cose per noi impensabili, insomma. E anche proprio nel Vicentino i gas stanno cominciando ad acquistare, quindi probabilmente lì localmente, un po' perché ci sono questi mulini interessati a partecipare, un po' perché ci sono i gas, un po' perché c'è una cultura del territorio, probabilmente l'esperimento funziona. Se devo dire la mia, invece, che sono quello che ha iniziato questa cosa reperendo, sperimentando i cereali antichi, organizzando dei convegni, dal mio punto di vista ancora non funziona. Un po' perché il passaggio dal trasformatore non di mulino, quello che poi al forno, aumenta tantissimi costi. Cioè dal passaggio dalla farina al pane si va oltre il doppio del costo. Quindi questo fattore che la filiera fa risparmiare io non riesco a dimostrarlo. Un po' perché ovviamente le dimensioni delle aziende venete sono medio piccole, no? Quindi, e sono aziende che hanno un valore anche patrimoniale immobiliare molto grosso, quindi sono appesantite, no? Non sono le aziende leggere del centro-sud Italia che magari 100 ettari valgono niente, magari te li danno anche gratuitamente perché sennò il destino è che il bosco se li mangi. Qui è un'altra realtà. Quindi non riuscendo a ragionare veramente su numeri grandi a costo basso, si ragiona solo sulla qualità.
ma ragionare solo sulla qualità vuol dire allora riuscire a vendere nelle boutique del biologico, cioè riuscire a cogliere solo una minima parte di consumatori, quelli che oltre a essere consapevoli sono anche disposti veramente a mettere le mani nel portafoglio. Quindi il mio è così, è un bel punto di domanda, il senso del mio intervento è un bel punto di domanda. Ho iniziato tante cose che reputo belle, però non so che destino avranno, e sono venuto qui proprio a raccontarlo a voi perché vorrei che voi mi deste delle risposte. Bene, concluso, scusate la Il primo passo è far sapere. Io adesso, prima di dare la parola a Andrea, dico, su questa roba qua, intanto, il poco che possiamo fare noi è dedicare nel prossimo Terreacqua una bella pagina, 2 pagine, indicando non solo le esperienze ma anche i problemi aperti, in maniera che il discorso cominci a girare un po' di più, perché una parte delle cose che dici non sono per niente conosciute, cioè sono proprio di nicchia veramente, anche se magari sono nicchie grandi, però non è un circuito che gira molto questo. Comunque diamo la parola ad Andrea Grando, che è dell'azienda Biogatta, o sbagliamo anche? No, allora io sono Andrea Grando, sono uno degli ultimi nati dopo di loro, perché 78, 88, io 98, quindi più o meno, e quindi sono nato non avendo nessun tipo di esperienza, se non un paio di anni di esperienza in altre aziende agricole biologiche, insomma. Però insomma con gli anni sono riuscito insomma, a creare una certa azienda con l'aiuto, un grosso aiuto di Andrea Giubilato, che insomma e del suo socio, insomma Valentino, che sono stati sempre molto disponibili a dare indicazioni, aiuti, conforto, insomma nei vari momenti tragici che questa avventura, che purtroppo continua a essere sempre un'avventura piena di sfide, piena di problemi, ma che dà in qualche maniera una certa soddisfazione, magari anche solo riconoscimento di tutti, perché effettivamente essere un produttore biologico ai giorni dopo nostri, soprattutto in queste realtà molto, insomma, dà anche un certo tipo di conoscenza. Tutti ti domandano, tutti ti chiedono, dall'ULS che vuole inserire qualche persona disabile nella propria azienda, delle scuole che magari vogliono inserire proprio fare esperienza ai ragazzi che studiano, quindi comunque c'è anche questo aspetto sociale che le aziende in generale, comunque, soprattutto quelle biologiche come noi che comunque lavoriamo nel territorio, hanno, quindi è un riconoscimento, diciamo solo vocale e non mai retribuito, ma insomma questo è un po' il senso poi della nostra avventura su queste cose. E comunque diciamo che sono nato nel 98, abbiamo proseguito in questa avventura, vendendo esclusivamente in azienda, continuando a farlo, diciamo fondamentalmente solo all'inizio, solo con i prodotti che producevamo noi, producevo io in azienda, chiaramente con dei buchi stagionali dovuti appunto alla mancanza di produzione nei vari periodi dell'anno, che sono appunto quello che va da gennaio fino a adesso, no? Periodo di aprile, e quindi con delle limitazioni molto forti. Dopodiché dal 2011 siamo diventati una società con altri 2 ragazzi giovani, molto più giovani di me, con molta più energia di me. Comunque sono 2 ragazzi con cui sto collaborando, abbiamo creato questa società Biogatta, sempre biologica, sempre certificata, e diciamo che abbiamo dato anche un po' controvoglia, ma anche per necessità, acquisto appunto di prodotti di Altamesa, quindi un altro produttore che racchiude un po' di cooperative che vengono qui dal sud, quindi una varietà di prodotti che di stagione, cerchiamo di fare comunque sempre prodotti di stagione, non vendere pomodori in
in gennaio, no? Si cerca che purtroppo si trovano anche i pomodori a gennaio, anche biologici che vengono dal sud, dalle serre ci sono i pomodori biologici. Però insomma, si cerca di evitare e mantenere comunque quella stagionalità all'interno comunque della varietà di gamma di prodotti che si cercano di vendere all'interno dell'azienda, mantenendo comunque i prezzi, cercando di mantenere i prezzi validi, insomma, anche per un commercio che non si basi, che non diventi appunto la boutique, ma vendendo a un prezzo. Il prezzo, diciamo, è chiaro, è limpido, anche come tipo di prodotto. Noi i nostri prodotti cerchiamo di spiegare anche il motivo perché certi prodotti costano in una certa maniera, altri costano altre, perché è importante anche far conoscere al consumatore il motivo per cui determinate cose costano di più e altre possono essere vendute a un prezzo più basso e magari mantenere il prezzo standardizzato dall'inizio della produzione alla fine della produzione. Magari all'inizio le primizie potrebbero costare 2 euro in più, ma alla fine stagione magari possono costare 1 euro in meno, e quindi noi cerchiamo di equilibrare il prezzo dall'inizio alla fine sempre a un certo tipo di prodotto, sapendo che appunto magari dal fruttivendolo questa variazione di prezzo c'è. Ma i nostri clienti sono, io non ho detto, ma sono a Zelarino, siamo vicini proprio di rimpettai, siamo con l'orto Valeno e cerchiamo di collaborare nei limiti del possibile, insomma, e quindi siamo proprio nella zona limitrofa a Mestre, quindi i nostri clienti vengono da Mestre, vengono da Mogliano, vengono insomma da Spinea, è un ampio giro all'interno di una cerchia di 10 km, insomma, più o meno. Quello che volevo anche puntualizzare è questa zona che è quella della via Parolari, quindi di Piagata, quella zona diciamo a nord di Mestre, è una zona ancora verde, no? Che è una zona ancora in qualche maniera preservata da tutti quegli abusi edilizi, o comunque anche se è diciamo molto sframmentata, le tende sono molto piccole, c'è un'edificazione abbastanza distribuita purtroppo, come ormai su tutta la pianura padana, ma qua insomma comunque c'è ancora un po' di verde che si cerca in tutte le maniere di preservare, ma che inevitabilmente le varie amministrazioni insomma, che si susseguono da Martellago a Magliano, a Mestre, insomma cercano in qualche maniera, visto che è un'area bella verde, di anche ci farci passare le autostrade, le strade in maniera tale da rendere anche visibili insomma anche ai passanti che passano per le strade, insomma un bel verde, è bello vederlo dalle strade. E allora è una lotta continua, purtroppo, per preservare il territorio ai giorni nostri, e noi ne siamo in qualche maniera gli artefici, nolenti o volenti, è una lotta continua che purtroppo spesso impari, perché quando si mettono in testa che là deve passare una strada o farci un pezzo o farci qualsiasi cosa, è una lotta che diventa difficile da far comprendere. Comunque questa è la parentesi. Comunque la zona questa qua è ricca di aziende agricole, perché c'è la mia, perché c'è la sua, perché ce ne sono molte altre che vivono della terra, non sono piccole aziende, sono tutte piccole aziende ma che hanno delle realtà, essendo proprio diciamo, il polmone verde di Mestre, e comunque lavorano tutti quanti all'interno diciamo, di una rete distributiva localizzata e che in qualche maniera funziona, non funziona, ma comunque ha una sua logica e anche una sua diciamo, bisogno di esistenza, sia per quelli che ci lavorano, ma anche per tutti quelli che usufruiscono insomma, di queste realtà. Insomma. Ne cito anche che non sono biologici, c'è l'azienda agricola Bizzo che è vicino a Zelarino, proprio in centro a Zelarino, c'è l'azienda agricola Gatti che ha un centro che fa i mercati a Mogliano, cioè sono
piccole aziende locali, orticole e non solo, che lavorano e riescono a fare uno stipendio, a far vivere una famiglia con il lavoro dei campi, cosa che se non riusciamo a mantenere facciamo altri disperati in cerca di lavoro se non riusciamo a mantenere anche queste realtà, e tutti siamo invitati e dobbiamo avere tutti noi dobbiamo cercare di avere questa attenzione, perché purtroppo è facile cadere nelle tentazioni di dire sì, ma la strada mi serve perché così riesco a... Purtroppo si sentono anche questi discorsi, no? Ecco, quindi chiusa parentesi. Allora no, io chiudo anche qua perché non voglio dilungare troppo, io appunto vi ripeto, questa è la nostra azienda, questa è la nostra realtà, viviamo con tante difficoltà, siamo anche, diciamo che la nostra società è stata, cioè l'abbiamo ampliata anche come estensione di terreno, stiamo cercando di sviluppare meglio la nostra attività, ma le difficoltà sono tante e comunque insomma il prodotto che noi cerchiamo di offrire, come prima diceva Andrea Pilato, è la qualità, la freschezza e quello che poi la gente cerca, e cercando di spiegare bene alle persone che vengono da noi, possono vedere il prodotto che trovano nei nostri campi e che possono anche valorizzare acquistandolo e consumandolo fresco com'è. Lavoriamo con dei gas, come Andrea, come altri, insomma, con una spesa di 10 euro, più o meno una famiglia di 3-4 persone, quindi si può mangiare della verdura, variare la verdura per tutta una settimana, secondo insomma della... È un gas che lavora che viene solo da voi o è un gas che è come... Diciamo che è un gas locale della zona di Celarino Trevignano, insomma, che è localizzato, che acquista da me come frutta e verdura diciamo, e poi acquisti anche, vabbè, tutti i soliti acquisti che poi si fanno nella rete dei gas, insomma, più o meno localizzati. Ecco, questo con i gas non è facile lavorare perché c'è stato anche dei tentativi del gas dell'Aquila, eccetera, così, che però purtroppo hanno un ragionamento, un po' particolare, perché acquistano a basso prezzo, cercano il prezzo più basso del prodotto, cioè, non è facile neppure lavorare con dei gas, però perché noi il prezzo non è a ribasso, cioè il prodotto che noi offriamo è un prodotto che ha dei costi, che ha dei valori, che ha un valore non solo diciamo produttivo ma anche sociale, posso dire ambientale, perché la tutela del territorio, perché le siepi, perché tutta la gestione che appunto ha un costo, non è la produzione della zucchina, ma è anche tutto quello che ne conserva dentro la zucchina, che non viene utilizzati pesticidi per farla crescere, perché i pesticidi vengono sostituiti dalla siepe che cresce in fianco, che ha un costo di gestione che è più alto di andare a prendere al consorzio un po' di prodotto da soffiarci sopra per eliminare i problemi della pianta. Purtroppo bisogna far comprendere anche questo tipo di cose, se uno vuole preservare determinate cose sa che ha dei costi indubbiamente più alti. È manodopera, soprattutto per la scala piccola delle aziende. Diamo subito la parola a Giulio che rappresenta l'altra faccia, i consumatori. Giulio l'altra faccia. L'intervento mio è sullo stile di Maurizio, perché come associazione consumatori abbiamo fatto ripetute esperienze di gas sfigati proprio, che erano nati con l'idea di collegarsi proprio alle aziende, e queste qua presenti, non molto distanti, anche se abbiamo avuto rapporti anche lontani. Ma il problema più o meno è quello che si legge
nelle relazioni sui gas, o quello che vedete alla televisione sui gas, perché nascono, come si sviluppano, e nessuno è nato con l'idea, diciamo, del ruolo dei consumatori attivi, cioè consumatori che sanno che cosa vogliono perché hanno capito che alimentarsi è una cosa importante e che hanno la necessità senz'altro, nel momento in cui decidono di alimentarsi bene, di organizzare la propria economia familiare, la propria cucina, il proprio modo di essere in casa. E ci abbiamo provato 30 volte almeno a prendere quelle 10, 20 o 50 famiglie che hanno partecipato in tempi diversi ai nostri gas per capire cosa consumavamo, stagione per stagione, prodotto per prodotto, in modo da poter arrivare alla fine dell'anno e dire: il gas del Pinco Pallino ha consumato 50 quintali di roba, di cui 20 prodotti, queste sono le quantità. Potevamo andare da uno di loro o da tutte e quattro e dire: noi consumiamo 50 quintali di roba all'anno, ci producete carote, piselli, quello di cui abbiamo avuto bisogno e di cui vogliamo avere bisogno anche negli anni successivi in questi quantitativi? Avrebbero detto di sicuro sì, e avremmo trovato un prezzo condivisibile, perché ognuno di loro, davanti a una domanda di 50 quintali di roba, avrebbe anche organizzato la propria azienda, non come nella maggior parte delle piccole aziende che non hanno una contabilità né hanno un monitoraggio di tutto quello che è la semina, la raccolta, lo spreco, il riciclaggio e quello che va a finire nelle mani effettivamente del consumatore. E quindi non abbiamo mai avuto i numeri per organizzarci. E quindi ognuno di noi si è arrangiato le due parti, i consumatori da una parte in gruppi spontanei nella maggior parte dei casi, e dall'altra parte in gruppi di sopravvivenza dopo alla fine, perché queste sono aziende rare, perché voi avete un'idea dell'agricoltura biologica, ma l'agricoltura biologica è fatta per legge ed è come dire, una forma di riduzione del danno. È un'operazione altamente ambientale, ma ancora molto relativamente ambientale, perché ci sono due prodotti ancora che sono temibili per l'ambiente, che sono zolfo, che diciamo è sopportabile, ma se non si usa in una vigna, se si usa in un orto a milligrammi per metro, ma non il rame, che è un inquinante pericolosissimo che si accumula nel terreno e nell'organismo umano, e quindi è un biologico per definizione, per legge, non per natura, perché io ho le radici, fino a 6 anni sono stato in campagna e so come si produceva, perché al nonno si presentava la gente per dire: guarda che ti do il fertilizzante e ti do il pesticida che aumenti la produzione del 30-40%. A mio nonno non fregava niente, perché non vendeva se non per acquistare 2 baccalà e qualche salume per i momenti importanti dell'azienda. Era un'economia di sussistenza, doveva allevare 6 figli, non gli importava altro in 2 ettari di terreno, in terreni con pendenza così in alcuni casi, dove qualche vigna si poteva mettere bassa, e di quelli bassi, non certo a capanno. E quindi sapevo che si poteva fare, e alcuni di loro tendono verso questa operazione, ma non ci possono come dire, andare sul sicuro e sperimentare, perché vi hanno fatto capire che certe volte i costi aumentano, ma quei costi noi li risparmiamo in altri interventi che dobbiamo fare, perché non sapete quanti soldi voi state pagando per il disinquinamento delle acque, per l'inquinamento dai nitrati che sono stati limitati qualche anno fa, proprio per impedire che non crescesse solo del 30% la produzione, cioè si gonfiava del 30%, perché non fanno altro che far assorbire fertilizzanti e acqua, fa crescere la massa, ma il nutrimento e la qualità si impoverisce,
Per quello non abbiamo più sapori nei nostri prodotti, né nelle verdure, né nei cereali, né il profumo del pane vero, quello che si sente a distanza, no, non lo sentite più. Allora, questi costi qua, che sono nascosti e sono ridistribuiti a tutta la popolazione, noi li potremo recuperare se paghiamo il costo effettivo, che può essere evidenziato in qualsiasi azienda, e quindi siamo in grado di calibrare al prezzo per potenziare quell'azienda, perché quando ha il rifornimento assicurato può reinvestire, se no siamo tagliati fuori e quindi siamo sempre all'anno zero, perché manca da parte nostra l'organizzazione. E loro, l'ultima proposta di 1 anno e mezzo fa, perché i gas nel passato sono stati saltuari. Pensate che il movimento dei consumatori il primo gas l'ha fatto negli anni 80. Io personalmente ho partecipato al primo gas di un prete operaio di Marghera e avevamo la prima forma di gas effettiva, vera, genuina, cioè due agricoltori che ogni anno avevano un paio di vitelli in sovrannumero e che volevano vendere. Invece di questo prete operaio ha detto: ma noi siamo un po' di famiglie in difficoltà. Erano gli anni 80, c'era un po' di crisi, all'inizio degli anni 80, dopo la crisi del 74, era il periodo in cui aumentò il parmigiano e la carne. Parlo naturalmente quelli con i capelli bianchi. E quindi ci furono le prime forme organizzative di gruppi d'acquisto, e il gruppo d'acquisto vero fu quello lì, perché si andava da questi due agricoltori che su un tavolo avevano messo un doppio foglio protocollo con i costi di allevamento di quei due animali, di quei due vitelli, e un prezzo aggiuntivo per compensare il loro lavoro. Una cosa che non abbiamo più potuto, come dire, rifare, perché intanto lì si trattava di un solo prodotto ed era facile monitorare l'operazione. Con 7, 8, 10 prodotti la cosa cambia e diventa più difficile, ma il modello è quello, non ci sono modelli diversi, e dobbiamo, come dire, negoziare come si faceva una volta. Cioè, noi ci siamo abituati al prezzo uguale per tutti. Ma state scherzando? Per quello voi dovete leggere una delle pagine del libro per vedere che cosa pagano ai veri agricoltori, quelli che producono veramente. Quando vedete che un prezzo pagato al produttore è di 20 centesimi e ve lo trovate a 2,5 € sul banco del supermercato, vi dovete fare domande: dove vanno a finire tutti gli altri soldi? Ok? Allora, il movimento dei consumatori si è fatta la domanda e ha ridistribuito le quote di quei prezzi. Per quello abbiamo subito proposto i gruppi di acquisto, l'auto-organizzazione, perché se non torna la domanda competente, la domanda che sa, che conosce quello che vuole, non andiamo da nessuna parte. Dobbiamo stare addirittura a mettere a rischio persone che come vedete dopo non trovano il sostegno adeguato di cui hanno bisogno. Giulio, arriva alle conclusioni? La conclusione è quello che i consumatori, se non si organizzano, continueranno ad andare a ruota ad iniziative che per la loro natura non possono essere sviluppate, perché a livello europeo non si sta promuovendo l'agricoltura biologica, si sta tornando alla lotta integrata, che effettivamente quello che era il biologico, cioè il biodinamico, è stato cancellato. Forse in Italia ce ne saranno ancora 2 o 3 che resistono, ma per resistere come biodinamico devi stare in un circuito del marchio Demeter per sopravvivere, per avere un'entrata adeguata. Per portare anche loro verso il biologico bisogna sostenerli veramente, e quindi l'aggregazione, il locale vuol dire proprio concordare, se no loro fanno delle previsioni e dopo noi disattendiamo le loro previsioni perché non le sappiamo neanche. E oggi le aziende non fanno più il vivaio,
Se non fai il vivaio, se non curi la semente, se non ti selezioni il tuo prodotto e lo migliori, no, è una nuova azienda moderna che non corrisponde agli standard di qualità che potremmo avere con un sistema come dire, relazionato e integrato, consumatore-produttore. Se vogliamo le cose migliori, siamo noi che dobbiamo aiutare loro, siamo noi che facciamo la domanda, siamo noi che vogliamo le cose più buone e allora ci dobbiamo muovere. Non possiamo aspettare che un terzo stia a immaginare quello che è buono per noi e venirci a proporre dopo. Noi il buono lo distinguiamo con dei testi comparativi quando abbiamo bisogno di prodotti nuovi. E quindi il lavoro è tutto nella costruzione di un gruppo d'acquisto, perché si parte da lì e dopo si va a finire sul percorso di tutti gli altri che l'hanno fatto nel mondo, nel resto del mondo e nel resto d'Italia, l'hanno già fatto in alcuni posti più fortunati dei nostri. Allora, 3 interventi che sono stati richiesti. Come ti chiami? Gianfranco, poi Federico. Interventi però da 3 minuti, 5 minuti, poi siamo già le 6, 3 minuti. Tu concludi, Emanuele. Vai, Gianfranco. Se vuoi. 3 minuti. Ho finito. No, scusate, approfitto, non era programmata la cosa. Parliamo della canapa. Probabilmente avete sentito anche in passato questo argomento. L'argomento che era stato accantonato per ragioni perché non possiamo qua adesso praticamente ripercorrerle. In questo momento c'è un certo interesse a rilanciare la coltivazione della canapa, che non è quella col principio attivo del fumo, ma quella dove i semi depositati sono quelli perseguibili, utilizzabili. In questo momento è venuto fuori l'argomento, io sto facendo un po' raccogliendo eventuale interesse degli agricoltori, perché in questo momento la canapa dal punto di vista reddituale è competitiva con qualsiasi altra produzione cerealicola, no? Non usa concimi, non usa fertilizzanti e fertilizza il terreno. Allora ci si chiede come mai i consorzi di vario genere non lo vanno a offrire agli agricoltori, no? E perché praticamente i consorzi sono dei meccanismi di vendita della chimica, dei prodotti sostenuti dalle multinazionali, per cui uno che va al consorzio non gli dicono guarda cosa metto mais, guarda che potere non lo fanno. In questo momento stiamo raccogliendo, diffondendo eventuali interessi da parte di agricoltori di potere, dove c'è Assocanapa, qualcuno avrà sentito che è in Piemonte, che dà tutta l'assistenza ai semi per fare questa coltivazione. C'è un reddito, ci sono dei conti economici che giustificano il reddito, no? E poi praticamente occorre ancora 30 secondi, siccome c'è un problema poi del riutilizzo di tutto, la canapa è miracolosa, no? Dai semi che si può fare l'olio di canapa, la parte fibrosa si può fare di tutto, dall'edilizia alla carta e via di questo passo. Per cui praticamente c'è la necessità di approfondire, rilanciare praticamente questa iniziativa e poi vedere un momentino come concretizzarla. Alla canapa verrà dedicato un articolo nel prossimo numero di Gaia, però nazionale, non sì. Va bene, se poi qualcuno vuole un po' le cose magari tramite Michele può... Ok, grazie. La domanda di prima che si è fermata. L'agricoltura biologica è la vostra, delle piccole aziende, non ha incentivi, sostegni di tipo regionale, statale o di qualsiasi altro tipo, oppure esiste? Poi ti rispondono, un momento. Era questa la domanda? Sì. Federico, l'ultima e poi diamo la parola a Emanuele. Federico Ceretta, che ha organizzato anche lui gruppi di acquisto, o ancora li sta organizzando, non lo so. Ok, io sono Federico e cerco magari di dire due cose anche dalla parte dei consumatori organizzati, un po' di qua, forse ci siamo tutti. No, ecco, abbiamo sentito che ci sono varie difficoltà da parte delle aziende agricole, che i consumatori sono poco organizzati e seguono
gli orientamenti del mercato, un mercato che ha cambiato la distribuzione, il sistema distributivo in poche decadi, e siamo passati anche da un sistema di piccoli negozi a un sistema di una cintura continua di centri commerciali attorno alla città, che tra l'altro complica la vita anche a chi ha voglia di coltivare un po' la terra. La situazione sicuramente è difficile e probabilmente non la si risolve di sicuro guardando solo il prezzo e facendo ragionamenti sul prezzo alto o il prezzo basso. Bisogna guardare più parametri, più cose e capire che quello che importa è la qualità dell'ambiente di vita e non solo il prezzo basso, chiaro. Perché ovviamente nel momento in cui noi paghiamo un prezzo basso c'è qualcuno che ci darà uno stipendio basso quando lavoriamo, per cui sicuramente dobbiamo capire che il punto di attacco sta un po' più distante. Devo dire la verità, ecco che io ho un'esperienza di quasi una decina d'anni con i gruppi d'acquisto e mi sto rendendo conto che il gruppo d'acquisto ha una grande valenza educativa, perché consente di trasmettere questo magari alle persone, di creare tessuto sociale di mutualità. Dopo, dal punto di vista dell'efficienza, su cui anche sperava Giulia, effettivamente ci sono delle difficoltà. D'altro canto, viceversa, abbiamo che se ci sono delle realtà imprenditoriali sufficientemente come dire, brave, sul versante della produzione qualcosa si muove. Vedo anche che col passare generazionale ci sono dei giovani agricoltori che hanno voglia di fare cose nuove. Allora, così, il tentativo che noi adesso stiamo cercando di fare, scusatemi se sono breve, magari forse anche un po' pubblicitario, ma in realtà sto cercando di proporvi una cosa concreta che stiamo cercando di far partire. Come gruppo d'acquisto Genco Gas abbiamo fatto un'esperienza di tanti anni di gruppo d'acquisto molto partecipato e ci rendiamo conto che con tutta la buona volontà e con tutto il piacere di stare assieme non andiamo molto al di là delle 30 famiglie. Ecco, forse adesso stiamo cercando di valutare un modo diverso di organizzare il gruppo d'acquisto, dove magari alcuni volontari, che magari possono anche in un futuro sperare di stabilizzare la posizione, cercano di proporre questa attività distributiva, però facendo, come dire, la giusta attenzione a coniugare lo spirito originario del gas all'esigenza di fare rete con le aziende del territorio. Ecco, tutto qua. Questo progetto si chiama Coltiva Rete, Coltiva Rete, e avrà come primo punto di distribuzione la casetta del PIP in via San Donato. Va bene, vicino a quella della... Davanti al Palazzo verso la strada. Ecco, questo lo dico, è una piccola cosa su cui però speriamo di avere occasione di discutere nuovamente più avanti. Magari se qualcuno di voi è interessato mi può chiedere. Comunque ripeto Federico, nel prossimo Tareac 1 o 2 pagine in cui mettiamo in particolare i riferimenti organizzativi, i telefoni, le date, gli orari eccetera, in maniera che tutti quelli che oggi hanno parlato, le cose che hanno detto così, possano diventare strumento di informazione per le 2-3 mila persone che vengono in Tareac e che sono tutte insomma locali molto importanti. E chiudo con l'ultima cosa, scusate. È invece importante proprio pensare che ci può essere un'economia diversa e si chiama economia solidale, che in qualche modo come dire, va si muove in modo diverso, nella quale all'interno di questa economia gli attori devono muoversi in modo diverso, cioè non guardare semplicemente il prezzo e la qualità del prodotto, ma ovviamente queste due sono due cose importanti da cui non si può prescindere, però è assolutamente importante capire che bisogna creare delle relazioni non solo tra produttori o non solo, scusate, non solo tra consumatori, non solo tra produttori,
ma cercare di generare un po' alla volta una rete tra questi soggetti. I gas, ripeto, non sono, hanno difficoltà a farlo, i produttori da parte loro possono anche loro avere difficoltà perché appunto ci può essere uno spirito imprenditoriale bravo che riesce a portare avanti una soluzione, ma non è detto che questa soluzione sia replicabile dappertutto, per cui in qualche modo bisogna valutare le cose in modo diverso. Di tutto ciò se ne parla all'interno dell'economia solidale. Il libro di Cosamo, che io non conosco ma mi farebbe piacere anche conoscere dopo di persona, e magari soprattutto chiedo a lui che cerchi di trovare una conclusione, nel senso che le esperienze che funzionano in Italia ci sono, perché qua abbiamo tante difficoltà. Ecco, cerchiamo di studiare un po' anche che cosa funziona dalle altre parti. A Milano c'è un parco agricolo, qui non c'è, effettivamente c'è una prima differenza. A Torino hanno fatto una cooperativa di consumo, pensiamoci, non lo so, ecco, non dico nulla di più perché effettivamente non ho nulla di più da dire, salvo che c'è un'esigenza di pensare all'economia in modo diverso, in modo solidale e non considerando, ecco, mi raccomando, unicamente il prezzo del prodotto. La parola è Emanuele che tirerà un po' di conclusione, farà sapere. Andrea Saranno che ci dice quali finanziamenti ci sono in atto. la risposta alla domanda su finanziamenti. Sì, credo che bisogna. Va bene, scusate, rimbomba tutto, non dovete parlare, andate fuori. No, una parola proprio per dire che ci sono dei finanziamenti sulle siepi, quindi ci sono in parte anche da quantificare, non mi ricordo esattamente, ma mi pare 300 euro ogni 100 metri di siepe, non mi ricordo, non so, direi dei numeri abbastanza a caso. Regionali, sì, diciamo che sono con i finanziamenti europei sempre di progetti regionali e anche per l'agricoltura biologica si parla, mi pare, di 500-600 euro ettaro all'anno, 700-600, sono cifre un po' che adesso non mi ricordo, per fare l'agricoltura biologica. Però devi sottostare per 5 anni a una serie di burocrazia ulteriore e che comunque già quella, diciamo, biologica è abbastanza onerosa, ce n'è ancora in più, con costi anche perché comunque devono essere... L'integrazione della domanda, scusa, ma ho sentito proprio l'altro giorno che in zootecnia, per esami intensivi che sono una schifezza, ci sono dei sostegni altissimi. A differenza che non dell'agricoltura. Il problema è questo, sono alti perché sono superfici grandi, cioè il totale della somma dei premi unici che ti vengono dati, il totale della somma dei pagamenti che ti vengono dati, da quello che sta dicendo lui, è importante perché l'azienda è grande. Potete per favore far silenzio? Un'azienda piccola ha lo stesso, anzi percentualmente potrebbe avere qualcosa di più perché ci sono degli scaglioni di finanziamento, però se ha 5 ettari non si fa niente, quell'altro ne ha 90, 200. Volevo aggiungere qualcosa sull'ecosostenibile, no? Che, paradossalmente adesso prendono praticamente delle pratiche che sono tipiche dell'agricoltura biologica, la coltivazione sul sodo, il minimo impatto ambientale, e le sovvenzionano a parte, sovvenzione che è valida per chi fa l'ecosostenibile ma non per chi fa biologico, quindi paradossalmente siamo incentivati molto meno perché tanto siamo già virtuosi, siamo già biologici. Chi invece continua a inquinare tranquillamente però prende uno spezzettino di pratica ecologica, quello è finanziato. Perché? Perché ovviamente il 90% degli agricoltori sono convenzionali e perché i sindacati agricoli, che naturalmente sostengono poi il giro delle consorzi agrarie e quant'altro, quella cassa lì mantengono. Insomma. Quindi se in agricoltura nella comunità europea si sostiene questo tipo di agricoltura è perché fa massa, non perché sia più virtuosa rispetto al biologico. Io mi è successo questo, 2
2 ettari, mi hanno dato 900 euro di contributo, però devi avere 6 metri attorno che non puoi coltivare, fascia tampone, devi piantare le siepi, devi comprare gli alberi, piantarli, ti metti 6 metri tutto attorno non coltivati. Poi devi dare, io ho dato 400 euro all'ente certificatore, cioè ogni anno. Per essere biologico devo iscrivermi a un ente che mi controlla e questo costa 400 euro. Poi sono venuti a fare le analisi e hanno avuto altri 300 euro perché le analisi te le paghi. Ecco, quindi insomma di questi 900 euro 700 li ho dati indietro subito all'ente, va bene? E il resto tutto attorno insomma ho coltivato di meno lavoro. Questo è lo standard. Però la cosa che io ho detto a questi signori che sono venuti a fare il controllo, ho detto, ma voi fate il controllo a me che faccio biologico e me le pago io le analisi che fate voi. Già qua non va molto bene. Ma andate a controllare anche quelli chimici o controllate solo noi biologici? La risposta è solo voi biologici. Posso chiedere una cosa? Io volevo sapere se voi che coltivate in modo biologico avete dei semi che raccogliete in modo individuale, cioè di volta in volta, oppure c'è una banca semi o potete organizzarvi o avete intenzione di organizzarvi in questo modo per avere qualcuno che si occupa di raccogliere i semi da utilizzare? Sì, qui in Veneto c'è un movimento che si chiama Coltivare Condividendo, soprattutto concentrato nella zona tra Feltre e Belluno, che già da Coltivare Condividendo tra Feltre e Belluno, cioè nella Val Belluno, che da 2 o 3 anni ha lanciato questo tema come il tema essenziale, quello delle salvaguardie della biodiversità a partire dalle piante e dai semi. E loro sono organizzati, siccome c'è una abbastanza biodiversità conservata nella Val Belluno che ha ospitato un'agricoltura poco spinta, no? Molto dilettantesca, allora hanno organizzato questi incontri mensili in cui i vari abitanti della valle portano le loro sementi e si scambiano, soprattutto fagioli, mais, ma non solo. E nel resto del Veneto ci sono piccole associazioni locali, io stesso con l'associazione Seminati, la Nicoletta con la comunità, e nel Vicentino so perché presso l'agriturismo all'Agata c'è un altro gruppo che si incontra, si unisce, ma sono attività dilettantesche, quindi delle persone che si autogestiscono un piccolo orto e siccome lo fanno non a scopo professionale possono avere il tempo per raccogliersi i semi e magari poi anche per scambiarselo, però non c'è ancora una vera e diffusa pratica regolamentata, studiata, aiutata. Cioè perché questa dovrebbe essere veramente la base dell'agricoltura. C'è la realtà della scuola esperienziale che su questo ha fatto degli incontri, dei corsi e prepara delle persone, ma anche forse la scuola non ha ancora questi numeri di persone che la frequentano in grado di cambiare poi. Quindi siamo agli inizi di un percorso. Ma adesso abbiamo un ministro dell'agricoltura che si non buttiamo la... No, io chiudo anche perché poi sono venute fuori molte cose che si rassomigliano a diversi tipi di esperienze che ci sono in giro anche per l'Italia, quindi alla fine fa anche piacere che ci sono degli spunti positivi che sono comuni. Fa dispiacere notare che invece le difficoltà poi invece rimangono sempre le stesse, però vuol dire che ci può essere uno scambio, una condivisione del modo per superarle. La parola che mancava quel ragazzo che ho detto prima, che stava dicendo come mettere a posto, no, l'ultimo intervento, come mettere insieme consumatori e produttori, la parola che ti mancava a te era comunità, nel senso che non è tanto rete, distretto e cose, ma si sta evolvendo verso una concezione proprio comunitaria delle iniziative. Poi eventualmente
sarebbe molto da approfondire anche come realizzare la comunità, ma quello è lasciato alle situazioni locali, appunto perché deve essere una cosa proprio, un vestito che va indossato sul territorio. Concludendo, voglio dire, abbiamo parlato appunto di sapore, di gusti, di salute, di critica di territorio, di durata, di consiglio della biodiversità, della natura. Questo diciamo contraddistingue anche le diverse fasi e concezioni del consumo critico, uno più salutistico, più personale, l'altro un po' più diciamo condiviso e collettivo, che quindi è un consumo che tra le altre cose genera più durata, cioè nel senso, se si compra biologico non semplicemente per il gusto, anche se è una caratteristica importante, ma si sostengono aziende, si costruiscono comunità, queste sono le garanzie di durata. Questo è un altro aspetto di come costruire le nostre comunità future. Un altro passaggio sul prezzo, anche prendendo a spunto diversi interventi che sono stati fatti, è la mela di cui parlavamo prima. Se una mela della biodiversità cunese si riesce a trovare tramite un gruppo di acquisto collettivo a 1,20 € al chilo al consumatore, che tra l'altro questo 1,20 € al chilo è stato lo stesso prezzo dato al produttore, quindi non ci sono fenomeni di strozzamento dell'azienda stessa per avere un prodotto buono a un prezzo inferiore. Quello che succede al mercato generale, piuttosto che nelle quotazioni dei listini, è stata citata Bologna prima, Bologna me la sono andata a guardare, il prezzo era 35 centesimi a febbraio, più o meno al produttore viene dato 35-40 centesimi. Viene fuori a 1,30 € nel supermercato sotto casa Torino, quello che c'è in mezzo, che cos'è? Intermediazione logistica, sono scaffali e tutto il resto, quindi quello sono le voci del valore che viene perso dall'azienda e viene cambiato dalla comunità lavorativa. Poi si può dire, c'è anche un eventuale dibattito per dire generiamo valore semplicemente per l'agricoltura anche per tutto l'indotto. Probabilmente c'è bisogno di ripensare le fasi di logistica per preservare comunque sempre le attività lavorative collaterali, ma senza farle pesare in maniera come sanguisughe sugli agricoltori, perché quello che sta succedendo è semplicemente adesso. Vivono sulle spalle loro sono in campagna tante ore, se si mettessero a fare i bilanci aziendali, tra l'altro si metterebbero le mani nei capelli. Io non l'ho già fatto. L'hai già fatto? Quindi dipende più di €1 al giorno. Dai, 8 euro. Poi molti euro al giorno, è tutto meglio, quello è quello che gli risulta. Infatti i conti finali pagano tutto. Infatti, questo è È vero? Sì, è quello, ma tu sei positivo ancora più, qualcuno c'è proprio il meno. Cioè nel senso non viene pagato il lavoro, tu stai magari 12-13 ore in campagna e dici vabbè, sono stato all'aria aperta, dici ho fatto palestra, ho fatto attività fisica. Viene fuori questo da un bilancio agricolo, se viene fatto nel collegato. Io ho altre attività. Scusa? Un'altra cosa che è stata detta è stata quella, il valore la figura del facilitatore di relazioni, che è una figura molto importante per portare a termine le iniziative di comunità e di gruppo di acquisto o di distretto, di qualsiasi cosa. Ci sono dei facilitatori di relazione che facilitano questi passaggi, conoscono i consumatori, conoscono i produttori, era quello che facevi tu con le 50 persone, però va un attimino più inquadrato in modo tale che non stai facendo volontariato. Cioè, o sei un pensionato che ha tempo di farlo, o se sono in età lavorativa. Si va a fare dei gruppetti, andare casa per casa è troppo faticoso. Per questo è troppo faticoso e serve un punto logistico, quindi ripensando la logistica, perché è essenziale, perché non puoi andare a casa per casa, devi avere un posto dove prendere e scaricare dalle 8 alle 10 di mattina, alle 11 di mattina e tornartene a casa. Sono i facilitatori che trasmettono la tua azienda agli altri soci. Se tu con gli incontri che eventualmente fai, che sono fondamentali, devono essere ciclici, fra soci consumatori e soci produttori di qualsiasi iniziativa di consumo critico,
ed è quello che un po' succede a Torino, dove c'è un centro logistico con una cella frigo, arrivano dalle 6 di mattina, qualsiasi produttore, ci sono 2 o 3 giorni di consegne settimanali, arrivi, consegni, in mezz'ora hai fatto, te ne stai tornando a casa. C'è un secondo punto di smistamento che viene fatto dagli addetti di quella che poi diventerà una cooperativa, che ora è semplicemente chiamiamo un gruppo di acquisto collettivo, per il potenziamento della logistica a favore della produzione e del consumo, e con unità lavorative tra l'altro e mezzo, quindi non è che stai andando a cancellare niente di quello che c'è. L'ultima cosa che non avevo segnata. Niente, adesso me la... Che tu dici, una proposta per risolvere un po'? Ma la proposta, un po' adesso ne parliamo anche dopo come aveva lanciato questa proposta. Probabilmente le caratteristiche sono avere un punto di raccolta frequentato e frequentabile, potrebbe essere questo punti di distribuzione coltivaletti, per esempio, frequentabile. Ma servono frighi che stia lì, voglio dire, che messi, devi pagarla, deve essere strutturato. Come fare? Allora, quello lì, per esempio, sia al distretto di Milano che di Torino, i soldi li hanno trovati tramite la progettazione. Tramite? La progettazione. Sono partiti, hanno fatto una richiesta di contributo varie, da chi è la provincia, chi è una fondazione, chi è un comune, chi è qualcun altro, hanno ricevuto o soldi o strutture. E quindi hanno aggregato l'offerta, hanno fatto un incontro fra offerta aggregata e domanda aggregata, hanno avuto la liquidità per dotarsi di queste strutture e da lì stanno continuando. Cioè, hanno avuto la start-up e da lì continuano. Cioè, adesso è impensabile stressarsi per andare a prendere sul frigo. La progettazione può essere una risposta a questa esigenza. Può essere anche un'altra cooperativa esterna, cioè giovani, ragazzi che vengono da esperienze non agricole, che sono neolaureati in qualsiasi campo di umanistico, tecnologico, quello che è progettazione e ricreazione, diciamo, della catena comunitaria. Dei numeri, diciamo, sulla realtà veneziana della provincia di Venezia rispetto a quella di Milano, dove appunto c'è il distretto di economia solidale rurale. Come numero di aziende su Venezia ce n'è molto di più, 16.200 più o meno. Aziende agricole. Prendi i territori della provincia di Venezia. Sono 16.200, quando nella provincia di Milano sono 2.358, quindi 2.000. Ma guarda, sono due cose completamente diverse da un punto di vista. Esatto. La provincia di Venezia comprende estensioni di bonifica, comprende piccoli orti di chioggia, medie aziende della parte centrale, cioè però molto diversificata. Da tutto il video che sto facendo io non facendo cose senza sarebbe stato proiettare da lasciare. Il metodo è giusto. Come popolazione su Milano sono in provincia circa 3 milioni, qua siete circa 850.000 come precedenti. Quindi se da un lato stiamo guardando quanto territorio abbiamo per l'offerta, poi guardiamo quante risorse abbiamo dal lato della domanda e ci deve anche un nuovo bilanciamento. Come gruppi di acquisto, scusa, la provincia di Milano è piccolissima, quella di Venezia è estesa, cioè devi fare anche... sì. Vai avanti con i numeri poi. Scusami, però. Sa che in una provincia estesa ci sono 12 gruppi di acquisto, gli altri sono 99, 120, quindi di nuovo senza stare a guardare i numeri bonifiche o le cose, le tendenze ce l'hai, prendendole proprio con le pinze. Vai? Hai altri dati da telefono? No, i dati più o meno sono questi, perché poi andrebbero appunto, partendo da un dato generale, andrebbero poi scremati appunto su questa realtà.
attive sono 500, dentro il distretto sono 20 che vanno a intercettare una popolazione di 800.000 abitanti, qualcosa su 800.000 abitanti. Quindi andando a vedere come sto dicendo, 800.000 abitanti se su un'altra provincia, non ci sarà la possibilità di fare altrettanti 60 gruppi di acquisto come ci sono sul distretto di economia solidale, però uscire dai 10-12 che ci sono adesso censiti, magari arrivare a una ventina, iniziare a progettare, quindi fare richiesta al finanziamento per avere una struttura logistica che funzioni, che metta un po' d'accordo sia loro per come gli orari che anche voi che dovete lavorare, avete tutto un altro tipo di esigenze. Iniziamo a lavorare su questi numeri, quello che è il messaggio che vi C'è sto. spazio per un intervento sul chilometro zero? No. Sul chilometro zero. Emanuele, posso fare un intervento sul chilometro zero? Allora, il chilometro zero è accettabilissimo e condiviso da quasi tutti, però c'è qualcosa che va al di là del chilometro zero, no? Per i prodotti che praticamente devono venire da distanze, le arance che non ci sono vanno oltre il chilometro zero, per cui ci sono dei distinguo. Poi in questo contesto il chilometro zero ci si riempie un po', no? Sembra quasi che sia una condizione sine qua non, quando ci sono invece delle variabili che sono anche da considerare. In questo contesto del chilometro zero, io mi occupo dei terreni confiscati alla mafia in Sicilia, no? Dove c'è la produzione di olio, del vino, eccetera. L'anno scorso abbiamo fatto un progetto mirato sul prezzo trasparente, produzione programmata e filiera corta. E sembra quasi provocatoria la cosa. È venuta fuori la questione dei carciofi, no? Carciofi al nord non ci sono d'inverno, no? Per cui da dove vengono? Possono venire dalla Sicilia o dalla Puglia o dall'altro. Dalla Sardegna ne vengono una montagna. Dalla Sardegna, e allora il chilometro zero in questo caso l'accantoniamo un momentino, no? Però l'anno scorso abbiamo pensato anche alle patate. Sembra strano, perché le patate? Noi in questo momento le stiamo seminando in questo momento, no? Un mese anche con i ritardi. Vengono pronte a luglio, mediamente, luglio-agosto. Praticamente in Sicilia le patate vengono messe a dimora a novembre e a febbraio-marzo sono già disponibili. Per chi non ha la scorta o altro, che deve andare a comprare le patate, che patate va a comprare? Quelle olandesi con la chimica, o può essere ragionevole far arrivare le patate da zone che praticamente sono in grado di produrlo e vanno a coprire una carenza in quel momento del prodotto? Per cui voglio dire, nel contesto accettabile del chilometro, tutto quello che abbiamo vicino a casa prendiamolo vicino a casa. Nel momento che non abbiamo alcune cose, il chilometro zero viene momentaneamente valutato nello spirito giusto le varie iniziative. Anche perché, vi do questa cosa, in Sicilia stanno facendo morire, io frequento spesso l'agricoltura. Nel momento che l'anno scorso abbiamo fatto arrivare i carciofi biologici qui in casa, mi pare che Giulio così lo sapeva, a 60 centesimi, sono venuti dei commercianti a offrire 5 centesimi al carciofo. In Sicilia danno 10 centesimi per i pomodori di pacchino, 15 centesimi per le arance. Voi pensate che questa agricoltura ha spazi per andare avanti? È destinata a morire a questo punto, no? Allora questa è... Cioè stiamo parlando del morto, non stiamo parlando del vivo, cioè benissimo. il discorso stiamo facendo, vai a prendere il radicchio di chioggia anche a 2 centesimi, adesso sempre queste robe qua, perché continuiamo a dirci queste robe qua? Stiamo di fronte al morto e continuiamo a dire questo morto, cioè dove vogliamo andare? No, ma perché ma che discorso mi fai? Ma perché ci sono... Ma scusa Nato, se no abbiamo fatto un progetto per far arrivare... Sì, ho capito che noi ci siamo, abbiamo l'olio, però voglio dire... Scusa, fammi completare questa roba, che ormai lo sappiamo, sta roba. E allora ma in questo momento c'è una strada fatta, basta percorrerla, sì. Non è un'idea, sì. Perché noi con i gruppi d'acquisto di Treviso e di Vicenza l'anno scorso abbiamo fatto arrivare dei prodotti a prezzo coso, indipendentemente da non si può fare. Perché a un certo momento abbiamo dato all'agricoltore il prezzo giusto coso con un prodotto biologico portato a casa. Perché non si può fare? C'è la volontà della gente che non si mette in atto. Dove stai dicendo? Io do la soluzione al problema. Tu dici che è morto, io sto dando la soluzione. È morta, su questo non c'è dubbio. No, sta morendo.
allora, e noi come consumatori eccetera, con gruppi d'acquisto, abbiamo la possibilità di fare qualcosa. Se dopo la gente non lo fa, vabbè, che muoia quello che deve morire. Però voglio dire, in questo momento devo capire anche essere, voglio dire, pessimisti al 100%, se ci sono delle speranze o delle strade da fare, percorriamole. Tanto è vero che anche noi come consumatori, con quell'acquisto, quello che ha messo in evidenza in maniera un po' pessimistica anche Giulio, il discorso, adesso lo sto dicendo, c'è anche Federico, i coordinamenti provinciali a Treviso e a Vicenza funzionano. A Venezia non si riesce a capire un coordinamento dei gruppi d'acquisto, dove si può fare massa critica per fare questo tipo di operazioni. È vero o no, Giulio, questo? Ne stiamo parlando da anni. Allora, l'anno scorso, perché col coordinamento di Treviso e di Vicenza siamo riusciti a portare avanti quei progetti di prima e con Venezia no? Perché non esiste la volontà dei gruppi d'acquisto di coordinarsi. A fare rete è già un coordinamento. Mi pare che tu discorso forse sulla deroga al chilometro zero. No, voglio dire che il chilometro zero, chi è che l'ha detto? È magnifico. Noi qua, io abito in provincia di Treviso, no? Tutto quello che noi compriamo qui è giusto. Poi a un certo momento ci sono dei prodotti che per ragioni stagionali non abbiamo, ma che consumiamo, no? L'olio, le arance, tu dove le prendi? Quindi il gruppo d'acquisto dice dovrebbe interessarsi anche al prodotto siciliano. Sì, ma voglio dire, in questa ottica del prodotto che viene da lontano si possono inserire delle progettualità. Se in questo momento noi possiamo concorrere, aiutare l'agricoltura siciliana per dei prodotti che non abbiamo, sì o no? Se no, noi a tutti i felici sì, si fanno le cose. Volevo dire che lo stanno facendo, cioè i gas di Marghera prende dalla Sicilia le arance biologiche dall'azienda, le galline, quelli si chiamano felici, il biologico in Friuli, i gruppi dei Godo organizzati dall'AIA lo stanno prendendo in Sicilia, tutto quanto. Sì, che stanno facendo, voglio dire, quello che dici tu lo stanno facendo, il problema è che lo facciano da soli. Lo stanno facendo per l'orticoltura, forse non hai capito. Tu, voglio dire, l'olio e le arance è un prodotto scontato, perché dimmi, se tu vuoi consumare le arance dove le vai a prendere, a meno che le vai a prendere in Spagna e in Marocco. Voglio dire, la Sicilia è questo. In quel contesto del chilometro zero io ho avuto degli incontri con i gas del Vicenza, mi dicevano, dice perché quelle dobbiamo andare a prendere? Io l'ho provocato con la cosa delle patate, no? Ripeto, uno perché deve fare per arrivare le patate dalla Sicilia? Perché in quel momento da noi le patate, in questo periodo non ci sono le nostre patate, è chiaro? Questo è un discorso, per cui è un aggancio a questo discorso del chilometro zero, magnifico, come abbiamo detto, tutto condivisibile, e ci sono dei distinguo che proprio vanno capiti e poi... Ok, fermiamoci qua, ci siamo venuti e mi pare che sia stato molto utile l'incontro di oggi, non è risolutivo e nessuno si sognava che fosse risolutivo dei problemi, però è stato molto utile perché sono usciti fuori tutti per dei problemi. Io dico, secondo me bisogna fare un po' più di informazione per mettere molto più in circolo i rapporti, le cose, più la chiami comunità e va benissimo. Io l'ho sempre chiamata villaggio, cioè dovrebbe tornare a essere un villaggio, no? Una grande città come questa proprio non sa le cose che succedono a due passi. E quindi se si fa una bella informazione già si fa un grande passo avanti. Questa cosa che accennava Federico, ricordiamoci che insomma qui c'è stato un investimento enorme sul Parapip, no Roberto? Assolutamente. Economia solidale, e dovrebbe essere questo lo scopo di quell'investimento, che se anche arriva in ritardo, no? Ma arriva, io dico che dobbiamo sostenerla questa cosa qua, non perché sia la soluzione, ma perché va verso quel tipo di soluzione, cioè di aggancio forte fra consumatori alienati, mestrini, veneziani, che qualche volta si mettono assieme ma fanno una fatica poi, e poi spesso c'è il fusibile che è quel volontario che alla fine non avanza più e quindi finisce tutto, e invece agricoltori che fanno le fatiche che abbiamo sentito perché stiamo a redditi ridicoli, ok, oppure addirittura sotto zero,
se si riesce a fare qualcosa di positivo, diciamo che la storia, la crisi, il futuro va sicuramente in questo senso. Però il rischio è che certe volte, nonostante il senso della storia, non si riesce a realizzare. Ci sono le società che muoiono, no? Perché muoiono proprio perché non sono capaci di capire in tempo cosa devono fare. Io credo che noi a Mestre, a Venezia e dintorni abbiamo alcune possibilità, oggi se ne sono messe in campo molte, che dovrebbero essere molto più al centro degli interessi della società. Io non dico della politica, scusate, ho finito di interessarmi a questa cosa qua così. Dobbiamo costringere la politica a non mettere questo di fare ruote, questo è già molto, no? È già molto. Per esempio, c'è il Paraplip, lo ripeto perché per me è una vergogna il fatto che ci sia una struttura del genere a Mestre e che non sia il cuore pulsante del distretto dell'economia solidale. È una vergogna, non può essere solo Occhio che Varo o le enormi iniziative che fa Roberto di cultura. Manca tutta la parte economica, manca completamente. E sta cosa qua secondo me è una potenzialità, io non sto dicendo né il dovere di nessuno, che non ci sono doveri qua, sono delle possibilità. Però Michele qualche cosa si sta facendo, No, forse è un problema di comunicazione, perché questo sto dicendo. Io non sto criticando quello che si sta facendo, sto criticando il fatto che non c'è niente di altra economia, ci sono delle cose che esistono. Per esempio è stato fatto il mercatino del biologico, poi è finito il mercatino del biologico, cioè ci sono delle cose che potrebbero lì dentro, ma non sto dicendo, ho citato Federico apposta per questo, perché se c'è una leva da usare è proprio quel luogo lì, questo sto dicendo, esattamente quel luogo lì, che deve essere, al di là di tutto, deve essere visto come una possibilità enorme. Tutte le cose che sono successe lì dentro sono troppo poche rispetto alla domanda enorme che ci sarebbe. Questo è quello che sta succedendo e io credo che possiamo dare ognuno di noi un piccolo contributo perché questa cosa funzioni, ma non è solo questo, sto dicendo questo, ma non c'entra con tutto quello che avete detto stasera, per carità, ho voluto soltanto sottolineare un punto che potrebbe essere molto sviluppato. Io ringrazio tutti, vi do l'appuntamento per la fiera di Gaia che sarà domenica 22 settembre dove faremo solo il pomeriggio in via Piave e sarà solo sostanzialmente mercatini, solo sostanzialmente economia, perché la parte culturale, come avete visto da quest'anno, si è sviluppata molto dentro questo centro e quindi anche la fiera di Gaia non vedrà nessun dibattito lì sul palco che l'anno scorso mi faceva vedere perché faceva il dibattito e passavano i moldavi, poi ritiriava il portoghese e allora è meglio farli qua i dibattiti, quindi faremo una fiera di Gaia che sarà tutta solo di mercatini e di economia eccetera e di laboratori e invece faremo incontri culturali qui dentro, sempre vedremo attorno al 22 settembre, però ancora c'è il 19 maggio prossimo che ha voglia di venirsi a vedere Santiago di Compostela e la Palestina assieme. Ciao a tutti, vi ricordo che ci sono ancora i prodotti fuori da Rosmarino che voglio